tutte le ascoltatrici e a tutti gli ascoltatori da Giulio Cainarca. Ben trovati all'appuntamento con la rassegna stampa. È mercoledì 5 giugno e ci sono notizie che riguardano anche la vostra radio RPL, come vedremo tra poco. In prima pagina sul Fatto Quotidiano, il senatore Ciampolillo dei 5 Stelle va dai carabinieri a denunciare, la procura raccoglie e apre un'indagine. Lo vedremo tra poco. Mentre diamo uno sguardo innanzitutto alle agenzie di stampa, come al solito, l'Ansa.it apre con la politica interna e il governo. Di Maio al Quirinale da Mattarella. Andare avanti, la parola d'ordine del capo politico dei 5 Stelle, pluriministro. Intesa sullo sblocca cantieri, arriva il superemendamento ai cantieri al 40% subappalti, domani il rapporto dell'Unione Europea sull'Italia col debito e tutto il resto. Mentre la seconda notizia viene dall'Olanda, stuprata da bimba, ottiene l'eutanasia. A 17 anni è deceduta domenica in casa, con assistenza medica. Una ragazza olandese, 17enne, Noah Pothoven, ha chiesto e ottenuto, dopo lunga battaglia, l'eutanasia legale nei Paesi Bassi dopo anni di sofferenze psichiche seguite a una violenza subita da bambina. La giovane è morta domenica in casa con assistenza medica fornita da una clinica specializzata. Aveva dichiarato di non sopportare più di vivere per la sua depressione. A seguito della violenza subita soffriva di stress post-traumatico e anoressia. Lo riferiscono i media olandesi. In un post su Instagram, l'ultimo, la ragazza ha scritto «Amore e lasciare andare in questo caso», chiedendo ai suoi follower di non cercare di farle cambiare idea. In Olanda l'eutanasia può essere accordata a partire dai 12 anni di età, soltanto dopo che un medico abbia certificato che la sofferenza del paziente è insopportabile e senza via di uscita. Nel 2017 circa 6.585 persone hanno chiesto e ottenuto l'eutanasia in Olanda, circa il 4,4% dei decessi totali nel paese, secondo un comitato che monitora il fenomeno. Noah aveva manifestato il suo disagio a più riprese, scrive l'agenzia ANSA. Oggi vedremo ampiamente commentato questo fatto sui giornali. Intanto lo dico per chi fosse abituato a seguirci via YouTube e Facebook, oggi non abbiamo, ci stiamo trasferendo di studio, non abbiamo le immagini, la diretta video. Soltanto audio, potete comunque seguirci anche sui canali YouTube e Facebook, senza video, solo con l'audio per qualche giorno probabilmente, mentre il terzo titolo dell'agenzia ANSA in prima pagina è dedicato al caso Whirlpool. Di Maio chiede una soluzione in 7 giorni oppure stop ai fondi pubblici. L'azienda americana replica: non vogliamo chiudere, dice la FIOM, non è in grado di dare risposte la Whirlpool. E poi altro caso aziendale, Renault, interesse per Fiat Chrysler, oggi il CDA delle nozze, con lo Stato francese presente. Come vedremo anche qui ci sono commenti interessanti su questa vicenda. E poi bufera sulle procure, altri 2 consiglieri si autosospendono. Il vicepresidente del Consiglio Superiore della Magistratura chiede lo stop ai giochi di potere tra magistrati. Non prendetela per una barzelletta. Intanto, scrive l'agenzia ANSA, altri 2 consiglieri del Consiglio Superiore della Magistratura si autosospendono: il presidente commissione direttivi Gianluigi Morlini di Unicost e il consigliere Paolo Criscuoli. Ulteriore sviluppo della bufera che ha investito il CSM sull'onda dell'inchiesta di Perugia sul PM Palamara. Gli eventi di questi giorni hanno inferto una ferita profonda alla magistratura e al CSM, profonda e dolorosa, ha detto il vicepresidente del CSM Davide Ermini aprendo il plenum straordinario del Consiglio Superiore della Magistratura. Rimaniamo all'agenzia ANSA in prima pagina con l'ennesima boutade del presidente filippino che scatena polemiche. Ero gay e le donne mi hanno curato. Così il presidente filippino. E ancora Trump a Londra da Theresa May: sono pronto ad accordo post-Brexit. Faremo cose fenomenali, dice il presidente degli Stati Uniti. Opposizione in piazza contro di lui. E ancora in primo piano, decreto crescita, in pensione 7 anni prima con mega scivolo aziendale. L'ipotesi non vale per tutti, ma solo per le imprese con più di 1.000 lavoratori. E ancora dall'ANSA, Notre Dame, dopo l'incendio, piombo nel corpo di un bambino. È stato fatto il test ai residenti intorno all'area di Notre Dame. C'è poi un caso mostruoso, bestiale no, perché le bestie non arrivano a sto punto. Picchiavano la figlia disabile a Milano, avveleniamo la scimmia, dicevano. Un'indagine della polizia locale. Marito e moglie, 29enni di nazionalità egiziana, sono stati fermati dai vigili di Milano per maltrattamenti e lesioni gravi nei confronti di una dei 5 figli di quasi 4 anni. Questa povera bambina
è disabile. L'ipotesi degli agenti è che le violenze andassero avanti da tempo. Lo dimostrerebbero fratture multiple pregresse ritenute di dubbia natura sulla piccola. Il fermo è stato eseguito venerdì. Odio mia figlia, metto il veleno nel suo mangiare. La scimmia, questo era l'epiteto per la figlia, è un grosso problema. È una delle intercettazioni registrate dalla polizia locale tra i genitori della bambina disabile di 3 anni e mezzo, picchiata e maltrattata, che loro chiamavano scimmia, giusto appunto. E intanto io sono il figlio di un prete italiano, Papa Francesco mi ascolti. Rivelazioni di un keniano dopo 30 anni. Mio padre, un missionario. Lo scorso marzo ha compiuto 30 anni, si chiama Gerald, vive ad Archer's Post in Kenya, lo chiamano Mario, che significa poi in Swahili Mzungu, persona di carnagione chiara, europea, una vita in silenzio, un segreto pesante. Adesso chiede di essere ascoltato dal Papa, mentre diamo un'occhiata anche alla DN Kronos, dnkronos.com, in apertura il Consiglio Superiore della Magistratura a pezzi, crisi istituzionale senza precedenti per il CSM dopo l'inchiesta di Perugia, indagati Palamara e Fava, PM a Roma, e il togato dimissionario Spina. Poi Fiat Chrysler Renault, l'abbiamo già visto, lo vedremo meglio nei commenti sui quotidiani. Mattarella che vede Di Maio, lo sblocca cantieri, le abbiamo rotto un braccio, dovevamo fare di più. Il caso tremendo della bambina chiamata dai genitori scimmia, disabile, a Milano. Agenzia Agi.it, l'apertura sulla politica interna. Di Maio e Salvini si sono sentiti in notizione e hanno parlato di rimpasto. L'intesa sullo sblocca cantieri. Il Camerun, dilaniato dalla guerra dell'inglese, nel paese africano conflitto fra francofoni e secessionisti anglofoni. Le preoccupazioni di Mattarella, torniamo all'Italia, e poi come è andato l'incontro fra Trump e Theresa May. Così l'agenzia Agi. Velocissimamente andiamo alle pagine Facebook, innanzitutto quella di Matteo Salvini, 21 ore fa scrivendo: la prima telefonata di oggi, la mia bimba ha perso un dentino e papà ho una finestrona in bocca. La seconda telefonata, stanotte ci sono state ben 6 operazioni contro mafiosi camorristi, spacciatori di droga, trafficanti di esseri umani in tutta Italia, decine di arresti, milioni di euro di beni sequestrati. Una splendida giornata, citazione da Vasco Rossi. Molte emozioni l'altra sera, ieri sera a Forlì, scrive ancora Matteo Salvini sulla sua pagina Facebook. Oggi invece ad Ascoli Piceno, Matteo Salvini, fino al mezzogiorno, e poi da lì in avanti una serie di altri appuntamenti. Per quanto riguarda il segretario, il leader della Lega, che inizia ad Ascoli, prosegue a Foligno, Perugia, e poi finisce la serata a Orvieto, Terni, domani Salvini a Roma. Questo è il calendario. Mentre, guardando sempre la pagina Facebook, la Lega crolla nei sondaggi, Salvini sbaglia tutto, lo dicevano i giornaloni, gli intellettualoni, professoroni, telegiornaloni. Temo più che analisi fossero desideri, purtroppo per loro non divenuti realtà. La diretta da Cesena, 17 minuti, ve li potete vedere, poi Argenta, Ferrara, altri 15 minuti. Ieri, stupenda piazza strapiena a Ferrara per sostenere il candidato sindaco della Lega, Alan Fabbri, e poi in un minuto il nostro progetto sulla flat tax, mette Salvini nella sua pagina Facebook. Obiettivo: far pagare il 15% di tasse a imprese e famiglie italiane, e l'Italia riparte. Sulle tasse sarà complicato, non sarà semplice, non riusciremo a fare tutto per tutti. Ecco, ma cosa vuol fare? Ma l'obiettivo è arrivare a far pagare il 15% di tasse alla maggioranza delle imprese e delle famiglie italiane, ovviamente partendo da chi ha più bisogno. Sulle famiglie siamo partiti dai redditi fino a 50.000 euro e sulle imprese dai redditi incrementali come punto di partenza, le partite IVA fino a 100.000 euro, gli artigiani fino a 100.000 euro, piccoli imprenditori e commercianti fino a 100.000 euro. Questo è il primo obiettivo. Ovviamente per farlo non aumenteremo altre tasse, no? Non è che facciamo la renzata, ti tolgo una tassa lì e ti aumento l'IVA là. No, evidentemente gli italiani non sono stupidi. Per farlo bisognerà confrontarsi con l'Europa, con la nuova Commissione europea, col nuovo Parlamento europeo, e rivedere alcuni vincoli che hanno bloccato l'Italia in questi anni. Ce la faremo? Io sono convinto che ne abbiamo buona possibilità.
E sempre dalla pagina Facebook di Matteo Salvini, sono altri 27 minuti in diretta da Ferrara con il candidato sindaco Alan Fabbri, e che cercheremo di sentire peraltro in settimana, prima della fine della settimana. Poi l'ultima trovata del sindaco di Palermo Orlando: eliminare la parola migranti, le priorità del PD, commenta sinteticamente Matteo Salvini. Cantieri sbloccati, appalti più semplici e veloci, soluzione a portata di mano, fiducioso in un accordo, l'Italia ha bisogno di opere pubbliche, semplificazione e investimenti. Poi abbiamo tanti altri appuntamenti pubblici. Di Maio sulla sua pagina Facebook, il primo post che troviamo sulla pagina Facebook dell'altro vice premier, le dichiarazioni alla stampa in diretta dal Ministero dello Sviluppo Economico, e poi col Movimento 5 Stelle al governo non si prendono in giro né lo Stato né i lavoratori. Si riferisce Di Maio alle donne e agli uomini della Whirlpool arrivati al Ministero dello Sviluppo Economico da Napoli. Questi due post principali di Luigi Di Maio. C'è un dato al di là delle ricostruzioni dei giornali. Il dato è che se si lavora insieme si trova una soluzione, scrive ancora Di Maio. Questo è ciò che vuole il Movimento 5 Stelle. Lavorare per il paese, spediti col piede sull'acceleratore. È il solo governo questo che ha la forza di farlo. Tanti fanno il tifo per rivedere PD e Forza Italia, sono i nostalgici della Fornero, degli aiuti alle banche, delle porte aperte a tutti. Mi spiace deluderli. Non abbiamo alcuna intenzione di riconsegnargli nelle mani il paese, nessuna intenzione di tornare indietro, ma di andare avanti, approvando ogni punto del contratto. Ce lo chiedono gli italiani, questo faremo, scrive ancora Luigi Di Maio. E con questo lasciamo anche la pagina Facebook di Luigi Di Maio e andiamo ai quotidiani di oggi. Intanto vediamo rapidamente, poi arriviamo a quello che ci riguarda più direttamente come RPL. Intanto il Corriere della Sera apre col Consiglio Superiore della Magistratura, così pilotavano le nomine, gli incontri tra toghe e politici in hotel e alle cene, l'irritazione di Mattarella che parla di ferita gravissima, il pezzo di Fiorenza Sarzanini. La riunione per chiudere la partita del procuratore di Roma, convocata a tarda sera in un albergo della capitale. Nella stanza il magistrato Luca Palamara, due parlamentari del PD, Luca Lotti e Cosimo Ferri, e 5 consiglieri del Consiglio Superiore della Magistratura. 2 di loro sono Gianluigi Morlini di Unicost, Paolo Criscuoli di Magistratura Indipendente. Si sono sospesi ieri per questo, rendendo drammatica una crisi all'interno del massimo organo giudiziario, il CSM. Prima di loro si era dimesso Luigi Spina, indagato per favoreggiamento e rivelazioni di atti d'ufficio. Giorni di trattative serrate dal 9 al 16 maggio scorso. Tiene le fila Palamara, dicono le carte, che coinvolge personaggi come anche il presidente della Lazio Claudio Lotito, che lo omaggia di biglietti per le partite. Così il Corriere della Sera. In primo piano sul Corriere c'è anche Macron. Dobbiamo tutelare i nostri club calcistici, dice il sovranista Macron. Il presidente francese scende in campo per dire no al progetto di Super Champions. In gioco, dice Macron, la sopravvivenza dei campionati nazionali, della loro storia, del loro presente e del loro futuro. Poi c'è il no dell'Europa sul debito italiano. Intanto tra Lega e 5 Stelle una telefonata tra i due vice premier Di Maio e Salvini e arriva l'intesa sui cantieri. Sugli appalti, pace annunciata anche sul Salva Roma, diventa Salva Comuni. In generale lo vedremo meglio. Il leader dei 5 Stelle rassicura il Presidente della Repubblica Mattarella. Andiamo avanti, ma dal Quirinale si chiede chiarezza. Oggi il no dell'Europa sul debito dell'Italia, ma dice Tria, adesso parte la trattativa. C'è poi un'intervista a Silvio Berlusconi. Ora rinnovo e niente liti. Ho fondato Forza Italia, l'ho guidata per 25 anni, continuerò a farlo. Serve un rinnovo, ma senza liti. Nuovo governo oppure il voto. Ora la federazione di centrodestra, dice Berlusconi al Corriere della Sera, mi raccontano che la maggioranza dei leghisti vuole andare a votare. Toti, non c'è spazio per una coppia di Forza Italia. No ai governi tecnici. Come gran parte degli italiani non voglio mai più sentir parlare di governo tecnico. Non serve un prestanome ma un esecutivo forte. Sono il fondatore di Forza Italia, l'ho guidata per 25 anni, continuerò a farlo. Coinvolgeremo sempre di più i giovani anche attraverso il congresso. E questa è la prima pagina del Corriere della Sera. Dal Corriere della Sera velocemente andiamo al Quotidiano Nazionale. Qui il Quotidiano Nazionale mette in prima pagina una notizia, è l'unico a darla, Azzuz Marzouk
ha telefonato ieri sera, tra l'altro, rientra in Italia, è già rientrato in Italia. È revocata l'espulsione del tunisino che appunto è tornato in Lombardia. Strage senza verità, continua a dire Azouz Marzouk, revocata l'espulsione dopo 10 anni, ieri sera il rientro dalla Tunisia. Sulla strage di Erba voglio la verità, scrive Gabriele Moroni. Per prima cosa sono felice di essere tornato in Italia, vicino a mia moglie e alle mie figlie, la moglie di Lecco, in Lombardia appunto. È la prima vittoria delle battaglie che farò. Finché sarò vivo lotterò perché ci sia giustizia per quelle 4 anime che sono morte. Giustizia che finora non c'è, dice dalla sua casa di Lecco Azouz Marzouk parlando con il cronista del giorno Gabriele Moroni, mentre riceve l'abbraccio della moglie e delle 3 bambine. Dopo 10 anni non è stato più ritenuto socialmente pericoloso. È stato revocato il provvedimento di espulsione dall'Italia, sostituito dalla libertà vigilata per 9 mesi. Poco prima di mezzogiorno un volo da Tunisi è atterrato a Malpensa, riportando in Italia il tunisino oggi 39enne che nella strage di Erba ha perduto la moglie, il figlioletto, la suocera. Quarta vittima, la vicina di casa. Il marito di quest'ultima era sopravvissuto. Per quel massacro condannati definitivamente all'ergastolo i coniugi Olindo Romano e Rosa Bazzi, colpevolezza a cui Marzucca ha più volte dichiarato di non credere, al punto da sollecitare nuove indagini dalla Procura Generale di Milano. Il 1° dicembre del 2007 Azouz era stato arrestato per spaccio di droga, patteggiò una pena di 13 mesi di reclusione. L'espulsione era la condizione posta per accedere al patteggiamento. Era scattato il 29 maggio del 2009. Nel viaggio di ritorno è stato accompagnato dall'avvocato veronese Simone Giuseppe Bergamini che l'ha assistito. Per il rientro ho conosciuto Azouz in Tunisia 9 anni fa, dopo che avevo seguito il fratello minore Fahmy. Nell'espulsione ho riscontrato anomalie. Strano che per una pena non grave fosse stato applicato l'articolo della legge sugli stupefacenti che riserva al giudice la possibilità di allontanare dal territorio nazionale un soggetto ritenuto pericoloso e indesiderabile. Secondo punto, non è possibile coniugare patteggiamento ed espulsione. Terza anomalia, il fratello Fahmy, implicato nello stesso procedimento, non era stato colpito da espulsione. Era stato lui a chiedere di essere espulso, anziché scontare la pena in carcere. Si trattava di rovesciare il giudizio di pericolosità sociale. Azouz ha una solida situazione familiare, a Zaguan dove è nato ha un mini market con un reddito sicuro, ha mantenuto un comportamento corretto, non ha mai violato il divieto, dice l'avvocato Bergamini. Abbiamo interpellato le forze dell'ordine e prodotto una relazione. L'ordinanza, firmata dal magistrato di sorveglianza di Varese Andrea Crema, attenua la pericolosità sociale, revoca l'espulsione, fissa l'osservanza di alcune norme come il divieto di uscire dalla Lombardia senza essere autorizzato. Il ritorno di Azouz che chiede giustizia. Ma veniamo a noi, perché Repubblica mette in prima pagina intanto una notizia, no, non Repubblica. Repubblica si occupa di Radio Radicale, convenzione verso la proroga, ne parleremo dopo con l'amico Maurizio Bolognetti, però il titolo d'apertura di Repubblica riguarda l'Europa che butta bufera sull'Italia, il documento che inchioda il governo, gli è tutto da rifare, come avrebbe detto Gino Bartali, sui conti pubblici. L'Unione Europea boccia il reddito di cittadinanza e le pensioni a quota 100, e il debito italiano, dicono dalla Commissione Europea, pregiudica il futuro delle nuove generazioni, una solita solfa insomma, mentre l'altra notizia è relativa a Radio Radicale, in arrivo la mozione per salvarla, o meglio, in arrivo una proroga della convenzione. Di Maio sblocca il no del Movimento 5 Stelle, scrive Repubblica, atteso domani un documento di maggioranza per concedere un contributo ponte di 4 milioni. È una svolta nella vicenda di Radio Radicale, scrive Repubblica. Domani la maggioranza di governo potrebbe, scrive Repubblica col condizionale, potrebbe presentare una mozione che prevede di concedere all'emittente 4 milioni di euro come misura ponte in attesa di nuove norme sulla trasmissione dei lavori parlamentari. Nel testo ci sarebbe anche lo slittamento del via ai tagli alla legge sull'editoria dal 1 gennaio al 1 febbraio 2020. Questo darebbe respiro finanziario all'emittente consentendo l'erogazione del contributo per il 2019. La svolta sarebbe arrivata su iniziativa del Ministero dello Sviluppo Economico e di Luigi Di Maio, che avrebbe fatto pressioni sul sottosegretario Vito Crimi, sempre contrario a qualsiasi ipotesi che impedisca la chiusura di Radio Radicale. Del resto, Di Maio aveva detto che si sarebbe occupato della questione dal 27 maggio dopo le europee. I leghisti, invece, scrive Repubblica, da tempo sono schierati per trovare una soluzione alla chiusura della radio. Il deputato leghista
che ha presentato l'emendamento al decreto crescita pro Radio Radicale, Massimiliano Mollicone, Capitanio mi risulta, Mollicone non so chi sia, comunque Capitanio credo, c'è un refuso, spiega che si lavora per cercare una soluzione temporanea in attesa di rivedere tutto il quadro generale. Secondo il deputato la soluzione nasce dalle motivazioni con cui il presidente della Camera Fico ha spiegato le difficoltà a prorogare una convenzione scaduta, un ostacolo che si pensa di superare passando nel decreto crescita dalla proroga della convenzione col Ministero dell'Economia all'erogazione di un contributo ad hoc che copra il 2019. La questione sarebbe stata oggetto ieri di confronto fra leghisti favorevoli a far arrivare fino a dicembre Radio Radicale e grillini durante un tavolo convocato per discutere i dettagli dei decreti in discussione alla Camera e al Senato. Novità nella complessa vicenda, oggetto di grande mobilitazione, si erano registrate anche in mattinata. Le commissioni bilancio e finanze della Camera, decreto crescita, avevano riammesso alcune parti degli emendamenti su Radio Radicale. Il passo era stato letto come la volontà di ripristinare il finanziamento del fondo per il pluralismo. La formulazione sembra prendere in considerazione il profilo di Radio Radicale. In pratica, conclude Repubblica, in pratica la novità si riassumerebbe nello spostamento al 1 febbraio 2020 dell'entrata in vigore del taglio, che permetterebbe alla radio di ricevere i soldi per il 2019. Comunque domani si discuterà al Senato di Radio Radicale con mozioni presentate dalle opposizioni che intendono dare battaglia, così scrive Repubblica. Veniamo a noi, perché il Fatto Quotidiano mette in prima pagina questa notizia: ora si indaga su Radio Padania e su 115.000 euro di fondi pubblici. Aperto un fascicolo a Roma, al momento senza reati né indagati. La Procura di Roma, scrivono Carlo Di Foggia e Valeria Pacelli sul Fatto Quotidiano, ha aperto un'inchiesta su Radio Padania, l'emittente virgolette verde, in passato diretta anche dal ministro Matteo Salvini. L'indagine è stata avviata dopo l'esposto del senatore del Movimento 5 Stelle Alfonso Ciampolillo. È stata Repubblica a rivelare il 21 maggio scorso la decisione del parlamentare di denunciare ai carabinieri la nota emittente radiofonica della Lega per i reati di falso, truffa aggravata e per tutti i reati che emergeranno o saranno rilevati sia a carico dell'emittente sia per l'eventuale abuso d'ufficio a carico degli uffici ministeriali competenti, cioè degli uffici del Ministero di Di Maio. Adesso la Procura, guidata da Michele Prestipino, in attesa della nomina del nuovo procuratore capo, la Procura di Roma ha fatto un passo. Ha aperto un fascicolo, per ora senza indagati né reati. Insomma, la Procura ha accolto la denuncia, come era presumibile che qualcuno facesse, del senatore Ciampolillo. La polemica nasce nel gennaio scorso, quando Repubblica rivelò la richiesta al Ministero dello Sviluppo Economico, fatta dall'emittente radiofonica, per ottenere contributi pubblici. Si tratta di 115.000 euro che fanno parte del fondo, l'abbiamo citato prima, per il pluralismo e l'innovazione dell'informazione per le emittenti locali. Non abbiamo ancora dato un euro, verificheremo, si tratta di un bando 2017 governo Gentiloni, diceva in quei giorni Di Maio. Salvini assicurava Radio Padania sarà trattata come tutti gli altri, e in effetti così era e sarebbe dovuto essere. Alla fine quei soldi non arriveranno mai per volontà dell'emittente stessa, che ha fatto un passo indietro rinunciando ai fondi con una email inviata al Ministero dello Sviluppo Economico. La storia poteva chiudersi così, se non fosse che Ciampolillo è andato dai carabinieri, che poi hanno trasmesso l'esposto in procura per chiedere di verificare se ci sia stata una tentata truffa. Anche se alla fine hanno fatto un passo indietro e non hanno ricevuto i contributi, comunque la richiesta c'è stata, dice il senatore Ciampolillo al Fatto Quotidiano, e aggiunge: il punto è che loro chiedono i contributi come radio locale, ma in realtà si comportano come emittente nazionale, trasmettendo su tutto il territorio utilizzando una piattaforma digitale di proprietà del consorzio Eurodub e trasmettendo in tutta Italia sul canale 740 del digitale terrestre. Possiamo anche informare che trasmettiamo in tutto il mondo tramite il web, tramite internet. C'è gente che ci segue dall'Australia, no? Dal Giappone, dal Brasile, Pino dal Portogallo. Cioè, quindi trasmettiamo in tutta Europa e in tutto il mondo. Al senatore Ciampolillo può presentare una denuncia anche alla procura di Rio de Janeiro o di Brisbane
o di Città del Capo, chi lo sa. Proprio sulla loro attività abusiva sul piano nazionale arrivano a quantificare contributi enormemente superiori rispetto a quelli loro effettivamente spettanti. Dov'è che li vede il senatore Ciampolillo i contributi? Perché qua non li vediamo. I contributi non ce ne sono. L'emittente risulta con una sola frequenza a Brescia, potenza di 20 watt. Sono andato sul territorio e lì il segnale si ascolta in un raggio di circa 300 metri. Ai magistrati Ciampolillo ha chiesto anche di capire perché il passo indietro di Radio Padania, una volta che è venuta fuori la notizia dei contributi assegnati al Ministero dello Sviluppo Economico. Lo abbiamo fatto per evitare polemiche, avevano spiegato dall'emittente. Nello stesso giorno il quotidiano Repubblica dà anche la notizia dello stop di Di Maio sulle trasmissioni in rete digitale, quella che ha consentito che si sentisse in tutta Italia. Quel giorno le agenzie di stampa, citando fonti del Ministero dello Sviluppo Economico, riportano la versione ufficiale del Ministero. La Direzione Generale Servizi Comunicazione Elettronica, Radiodiffusione e Postali ha intimato all'emittente di cessare la trasmissione dei contenuti in tecnica digitale attraverso il consorzio nazionale Eurodub. Questa nota, adottata dalla Direzione Generale senza che il gabinetto del ministro Di Maio ne fosse informato, si chiude con la previsione di disporre la revoca dell'autorizzazione alla trasmissione in tecnica digitale in ambito locale a carico dell'emittente. Il procedimento eventuale di revoca non è neanche stato avviato dalla direzione competente. Questa era la nota uscita poi dal Ministero. Insomma, il fatto ha messo un po' insieme, alla fine ha fatto un po' un casino, però la sostanza è questa qui. La sostanza è che la notizia principale è che la Procura di Roma apre un'inchiesta su Radio Padania dopo l'esposto del senatore del Movimento 5 Stelle Alfonso Ciampolillo, che abbiamo inutilmente cercato di sentire qui a questa abusivissima radio, che si sente in tutto il mondo. Senatore, Procura di Rio de Janeiro, o ai Carabinieri di Rio de Janeiro bisogna fare una denuncia. 2019. Ma chi ha parlato? Sono io, la Digital Radio, quella del sistema DAB+, e sono strafelice perché dall'anno prossimo sarò ufficialmente in tutte le auto. È ora di vivere la magia della Digital Radio. Se stai pensando di comprare una nuova auto, pretendila con il sistema DAB+, il suono perfetto. Dal 2019 In tutte le auto nuove. Dibidi dobidi DAB. anche Radio Padania è in Digital Radio. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare. Allora, torniamo dopo aver dato conto anche delle questioni relative, oltre che a Radio Radicale, a Radio Padania, RPL. Torniamo alle prime pagine. Repubblica apre, come dicevamo, con l'Europa e la bufera. La Stampa apre con Tria e la promessa all'Unione Europea. Correggeremo i conti con 3,5 miliardi all'anno, promette il ministro dell'economia. Sulla Stampa c'è anche notizia dei gabbiani che minacciano il paradiso dei fenicotteri in Sardegna, lo stagno di Capoterra vicino a Cagliari, la cui sopravvivenza è minacciata da gabbiani e cornacchie. È una notizia assolutamente importante, mentre la Stampa mette in prima pagina anche la crisi economica che alimenta le proteste contro Putin e il caso di Noah Potoven, la ragazza olandese 17enne che ottiene l'eutanasia dopo anni di sofferenze psichiche seguite a una violenza subita da bambina. Diceva di non sopportare più di vivere a causa della depressione. La giovane è morta domenica in casa, assistenza medica fornita da una clinica specializzata. Commenta Gianluca Nicoletti: l'angoscia non è un male terminale, non mi si venga a parlare di libertà di decidere il proprio fine vita nel caso di questa ragazza 17enne, Noah Potoven. Non mi si obietti che questo permette la legge olandese. Possono esserci leggi che consentono azioni abominevoli. Già me lo aspetto, quindi mi prendo anche la responsabilità di aggiungere
che non è il caso di fare paragoni strumentali. Non c'è alcun nesso tra questo episodio e le leggi che regolano il diritto delle madri di decidere sulla propria gestazione o di persone la cui vita è resa infernale da patologie devastanti e irreversibili. Il dolore psichico, per quanto atroce, è uno stato su cui la clinica ha strumenti per lavorare. Ancor di più, il disagio di una adolescente è una condizione che comunque è da considerare potenzialmente mutevole, quindi con possibilità di evoluzione. Non fate paragoni con l'aborto o con chi appunto è al fine vita perché è malato terminale, incurabile e in situazioni di malattia devastante e irreversibile. Qua siamo su tutt'altro piano, scrive Gianluca Nicoletti. Quale psichiatra direbbe con certezza assoluta a un suo paziente è meglio che ti ammazzi, per te non c'è più niente da fare? Questo in sintesi è stato detto da chi ha dato il suo parere, virgolette, scientifico sull'uccisione legale della 17enne. È incommensurabile la ferita di chi subisce uno stupro. Sicuramente accade che per molti questo evento possa trasformarsi in volontà suicida, però qui stiamo parlando di un essere umano che ancora è poco più di una bambina, scrive Gianluca Nicoletti su La Stampa di Torino. Il Fatto Quotidiano, oltre all'indagine su Radio Padania, si occupa della pace armata in apertura, la quiete dopo le tempeste, sotto due profili, il governo e il CSM. Giornata di calma apparente, ma quanto durerà? Si domanda il Fatto di Marco Travaglio. Governo, tregua 5 Stelle Lega, il Colle avverte Salvini. I due vice premier si telefonano, primo accordo sulla legge sblocca cantieri, Mattarella chiede garanzie sulla legge di bilancio. E poi al Consiglio Superiore della Magistratura il CSM contro la nuova P2, ma ci sono altri nomi nelle carte. Il commento del direttore Travaglio, la rana e i due scorpioni. Uno scorpione voleva attraversare un fiume, non sapendo nuotare chiese a una rana di traghettarlo sull'altra sponda. La rana gli disse: non sono mica matta, se ti carico in groppa tu mi pungi e mi uccidi. E lo scorpione: neanch'io sono matto, se ti pungo tu muori avvelenata, io muoio annegato. La rana si convinse e se lo caricò in groppa. A metà del guado si sentì pungere la schiena. Con un fil di voce domandò allo scorpione il perché del gesto suicida. Risposta: sono scorpione, è la mia natura. E morirono tutti per nulla felici. La fiaba di Esopo descrive alla perfezione lo stato del governo salvimaio. Il premier Conte, dopo il suo bel discorso, rappresenta la maggioranza degli italiani che vorrebbero arrivare incolumi all'altra sponda del fiume. Tenersi questo governo, cioè, nato un anno fa con grandi speranze e promesse di cambiamento, legittimato dal voto popolare, confermato anche alle europee, con consensi superiori, sia pur con equilibri rovesciati. Sanno benissimo gli italiani che ciò può avvenire solo se i due vice premier usciranno dalla campagna elettorale, daranno retta a Conte, rientrando nei ranghi di suoi vice e ministri dei rispettivi dicasteri e ripartendo dal contratto, senza risse né spacconate, cioè ricominceranno a governare. Ma Conte sa benissimo che durante la traversata può accadere di tutto e vuole i pungiglioni di Lega e 5 Stelle. La mette così con la favola di Esopo Marco Travaglio. Mentre a proposito di comunicazione e di televisione, poi ce n'era un'altra, ma la vedremo dopo. Roberto Poletti, uno dei direttori di questa magnifica radio sotto inchiesta della Procura di Roma, andrà a Uno Mattina su Rai 1, ci raccontano oggi qualche giornale che vedremo dopo. Intanto andiamo a vedere anche la prima pagina della Verità. Nasce lo sblocca Salvini, scrive Maurizio Belpietro, il governo per ora riparte, Di Maio e Conte cedono sull'emendamento della Lega e scongiurano la crisi. Il grillino sale al Quirinale e dice vogliamo andare avanti. Sventato il primo tentativo di spallata, ma ce ne saranno altri. Non è caduto nel trappolone Salvini, che incassa una vittoria, scrive Belpietro. Il segretario leghista ha sentito puzza di bruciato nel discorso di Conte e ha tirato dritto. Tenere il punto gli ha permesso di mantenere in vita il governo, liberando finalmente i cantieri. Il mondo delle imprese ringrazia. La minaccia di Conte serviva a indurlo a fare un passo indietro, ma il ministro dell'Interno ha fiutato il pastrocchio in arrivo e ha desistito. Tutto è rientrato, crisi e manovre comprese? Beh, non è detto. La partita non è chiusa, c'è da giurare che altri proveranno a fermare Salvini, scrive il direttore della Verità. In primo piano sulla Verità anche un pezzo di Piero Laporta sulla difesa e il mondo del Ministero della Difesa, i generali, l'esercito calpestato, ben svegliati colleghi generali, però forse
È tardi, scrive Piero Laporta. L'Italia ha abbandonato i suoi soldati da anni. I generali che hanno disertato la parata del 2 giugno per protestare contro la ministra Trenta hanno fatto bene, scrive Laporta, ma si sono svegliati tardi. Le forze armate sono umiliate da tempo nel silenzio dei vertici. La divisa per molti si è trasformata in uniforme da cameriere. La festa della Repubblica è stata ridotta a una baracconata non diversa dal Gay Pride, con un messaggio meno coerente. Dopo la dedica di Fico, il prossimo anno dobbiamo aspettarci di vedere sfilare anche una brigata rom o dei fratelli musulmani? Mario Giordano, in prima pagina sulla Verità, si occupa invece di Roma e di un pedofilo che tenta di violentare una bimba ed è già libero. Appena scarcerato, bloccato giusto in tempo dai passanti, non finisce dentro. Infine, la flat tax è arrivata almeno per i pensionati, mega incentivi per chi rientra dall'estero. Finalmente è arrivata in Italia, scrive Giorgia Pacione di Bello, la flat tax ma solo per i pensionati. Si tratta dell'aliquota al 7% su tutti i redditi esteri dei pensionati che vorranno trasferirsi in un comune fino a 20.000 abitanti del sud Italia. Il modello è quello del Portogallo, dove tuttavia l'aliquota è fissata allo 0% per 10 anni e senza alcun vincolo territoriale. Questi i temi di prima pagina. Anzi, da segnalare ancora un'intervista a Giorgio Bracardi, quella di Antonello Piroso. Catenacci mi ha reso famoso, ma il fascismo è morto con il suo inventore, dice Giorgio Bracardi, 86 anni compiuti il 3 maggio. Romolo Catenacci, la celebre gag del fascista, faceva il verso ai gerarchi fascisti, lo ha reso famoso. Giorgio Bracardi, fra gli autori di Alto Gradimento, mitica trasmissione, spiega che certe diatribe non hanno più senso. Il fascismo era Mussolini ed è morto con lui. Catenacci faceva il verso ai gerarchi, io e Marenco tra gli autori di Alto Gradimento, ma Arbore e Boncompagni si sono presi tutti i meriti. Lasciamo la Verità prima pagina per andare brevemente a Panorama, stesso direttore Maurizio Belpietro, con un'apertura dedicata all'inchiesta di Gigi Moncalvo sulla Fiat per un pugno di cedole in più. Con l'operazione Fiat Chrysler Renault, tutti i rami della famiglia Agnelli incasseranno un assegno miliardario. Dopo quello appena ricevuto dalla cessione di Magneti Marelli, per la gioia di chi da anni vuole uscire dal settore automotive e del sempre più ricco John Elkann, scrive Gigi Moncalvo. L'intesa Fiat Chrysler Renault è l'ultima di una serie infinita di fusioni tra realtà industriali, racconta ancora Francesco Bonazzi, invariabilmente raccontate come grandi opportunità di crescita con benedizione delle autorità europee. La realtà è un po' diversa, spesso corrisponde a una carenza di piani di sviluppo e un'abbondanza di tagli al personale, ai lavoratori. Poi vediamo il resto degli articoli di Panorama, intanto vediamo però che l'apertura di Libero. Il governo ha le ore contate, Conte dice che non tira a campare, allora tirerà le cuoia, scrive Libero. Il Premier e Di Maio si illudono di imbrigliare Salvini per tenersi il posto, invece dovrebbero farsi da parte. Poi Mattarella stabilirà quando votare. Gigino sale al Colle e dopo propone la pace a Matteo. Il commento è di Vittorio Feltri. Cade o non cade? Per ora barcolla. Mi riferisco al governo dopo che il Premier Conte ha detto che ne ha piene le balle delle liti 5 Stelle Lega, per cui o i due partiti si mettono d'accordo o lui si dimette. La verità è che i movimenti in questione non potranno mai andare d'accordo, 5 Stelle e Lega. Ciascuno di essi ha un programma diverso dall'altro. La fine della collaborazione è una certezza. Di Maio è un campione mondiale, l'unico capo politico riuscito a dimezzare i consensi in un anno, dal 33 al 17%. E ciò nonostante è ancora convinto di aver voce in capitolo. Si stupisce che Salvini, avendo raddoppiato i voti, pretenda di imporre la propria volontà. Davanti a questi dati impressionanti, i grillini dovrebbero alzare bandiera bianca e rassegnarsi. Invece insistono, sono convinti di ribaltare la situazione, condannando la Lega a fare qualche passo indietro. Siamo all'ubriachezza molesta. Ormai i pentastellati sono destinati a diventare forza residuale, non riusciranno a riprendersi, hanno dimostrato di non essere in grado di gestire la cosa pubblica, mentre la Lega, coi suoi difetti, non ha disgustato gli elettori, anzi li ha convinti di essere il solo partito a mantenere gli impegni. Non ci vuol molto a capirlo, basta osservare le inclinazioni del popolo, al quale non vanno a genio le sparate di Toninelli, Fico e dilettanti allo sbaraglio. Il popolo gradisce la lotta agli immigrati, la flat tax su ogni reddito, la realizzazione di grandi opere, tutta roba per rilanciare il paese.
Al punto in cui ci troviamo, scrive Feltri, è difficile ipotizzare che il governo possa proseguire. I due soci sono distanti chilometri e non da oggi, da sempre. Il fatto che i nodi vengano al pettine non stupisce, è nella logica della politica. Il problema va risolto da Mattarella, a cui spetta di decidere se sciogliere le Camere o continuare con la traballante maggioranza. Indubbiamente esiste un enigma. Votare subito o in autunno? È lo stesso. Tuttavia forse è chiaro che così non si va avanti. E così Vittorio Feltri sul Libero. Poi c'è Pippo Baudo, viva Pippo, grande vecchio della TV, venerdì uno show per celebrare gli 83 anni di Baudo, poi le lettere di Sergio Maffucci e Fiorella Brunello sui nonni, c'è questa iniziativa di Libero, i lettori raccontano i propri nonni, i ricordi sui nonni, cari nonni, @libroquotidiano.it la mail. A centropagina i giudici litiganti che si allungano le ferie, ne racconta Francesco Specchia, siccome non sanno cosa fare decidono di non fare niente, scrive Libero in prima pagina. Qual è la notizia? I giudici si regalano altre vacanze, circolare interna del Consiglio Superiore della Magistratura aumenta di 2 settimane le ferie estive, tribunali a pieno regime l'8 settembre. Da Libero passiamo alla prima pagina di Italia Oggi, ancora col fiato sospeso per un'altra elezione, ci sono 100 ballottaggi, e poi la rubrica diritto e rovescio, il corsivo di prima pagina su Italia Oggi, che ci riporta al pericolo fascista. Incuranti del ridicolo, molti politici italiani, con l'indignazione permanente incorporata e la stragrande maggioranza dei media scritti e digitali, hanno illustrato per le elezioni europee il devastante rigurgito fascista in Italia. Siccome le europee sono elezioni proporzionali, adesso possiamo esattamente rilevare quanti sono i fascisti in Italia. Casa Pound ha preso 88.700 voti, pari allo 0,33% dei votanti. Forza Nuova 44.700, pari allo 0,15% dei suffragi. L'allarme fascismo era quindi una bufala, ma non senza conseguenze per l'Italia, visto che l'allarme farlocco lanciato dai media italiani era preso con beneficio di inventario da parte degli italiani, che hanno gli occhi per vedere, ma è stato percepito con preoccupazione all'estero. Un industriale austriaco, per esempio, mi ha telefonato preoccupato, scrive il direttore di Italia Oggi, per l'imminente conquista del potere da parte dei fascisti, il che l'induceva a cancellare un suo già deciso investimento in Italia. Così Magnaschi nella sua nota di prima pagina, mentre ci sono poi diverse analisi di politica interna che vedremo, come quella di Domenico Cacopardo, un governo Lega, Fratelli d'Italia ed ex dei 5 Stelle. Salvini sta a guardare, il problema è tutto pentastellato, scrive Cacopardo, troppi timonieri, almeno 2,5, non possono governare un gozzo né un transatlantico. Max Del Papa invece si occupa del caso Marche, inteso come la regione Marche. Nelle europee di 5 anni fa nelle Marche la Lega prese solo il 3% dei voti, adesso il 38%. Perché questo boom? Le giunte rosse hanno sottovalutato la sicurezza, anche in modo sciagurato, come a Macerata. Si pensi solo alla traumatica fase seguita alle devastazioni del terremoto di 3 anni fa. Nulla è stato fatto. Cambiati 3 commissari straordinari, 2 PD, con relative processioni, assicurazioni, promesse e proclami, e l'inverno infinito non passa mai. Di interventi nelle Marche nessuno parla più, i politici girano al largo, le sfilate sono finite, le baraccopoli con le casupole, per lo più consegnate difettose, ammuffite e malsane, languono col loro carico di umanità dolente. Chi soffre, la sofferenza non la dimentica, scrive Max Del Papa, parlando dei terremotati. Nei crateri dei terremotati la Lega ha avuto un boom superiore a quello delle Marche, mentre va segnalato anche il pezzo di Bruno Tinti, già magistrato, sulla magistratura. Appunto, le correnti sono un vero cancro, finiscono per divorare la magistratura italiana, vanno superate. La prova? Chi non è nelle correnti non fa carriera. I magistrati si dividono in 2 categorie: gli spalatori che spalano fascicoli e gli scalatori che scalano la piramide degli incarichi extragiudiziari, e mal contati sono circa 500. Ma soprattutto si creano situazioni di potere, quelli che fanno pareri, che decidono dell'avvenire dei colleghi, che li trasferiscono o no, che gli assegnano un incarico ambito o no. Questi non sono più colleghi, sono padroni, scrive Bruno Tinti. Come si fa a partecipare a questa carriera?
Ci si intruppa, il gruppo organizzato, la corrente, assicura il voto, con la prospettazione implicita, non c'è bisogno di dire nulla, che chi vota per la corrente ne sarà tutelato e favorito. E i 2/3 dei magistrati italiani votano dunque per questa o quella corrente. Si crea un sistema di correntizzati e correntocrati che si autoalimenta, scrive ancora Bruno Tinti. Mentre lasciamo Italia Oggi con la politica estera, Alberto Pasolini Zanelli, la Germania nel mirino di Trump, il presidente americano ha cercato di rincuorare i britannici senza però trovare interlocutori, i suoi alleati orientali impauriti dall'espansione cinese. Lasciamo Italia Oggi, anche se va segnalato un articolo nel dorso di Agricoltura, non solo Fiat, Chrysler e tante altre belle produzioni agricole, anche le pere italiane sono negli appetiti dei francesi. I gruppi Mazzoni, la Diamantina e Iappa escono dal sodalizio, il consorzio opera per dei soci, c'è chi tratta Oltralpe per il comparto appunto delle pere. Ci facciamo le pere in Francia, mentre il Sole 24 Ore mette in prima pagina il Salva Roma che diventa Salva Comuni, trasformare la norma Salva Roma in Salva Comuni tutti d'Italia. È l'intesa su cui sta lavorando la maggioranza per sbloccare il decreto crescita. Il Movimento 5 Stelle chiede che lo Stato si accolli il vecchio debito di Roma, 1,4 miliardi. La Lega la possibilità di sostenere tutti i comuni in difficoltà in generale, sostanzialmente. Torna sul tavolo il passaggio del BOC allo Stato con aiuti agli altri sindaci. Insomma, il Salva Roma prova a riprendere quota, si lavora a un accordo politico per il meccanismo che passa allo Stato la maxi obbligazione da 1,4 miliardi, 3,6 di spesa con gli interessi, emessa dal Campidoglio nel 2004, evitando la crisi di liquidità al comune. Ma a questa richiesta dei 5 Stelle si accompagna il via libera all'esigenza espressa dalla Lega di aiutare anche altri comuni. Staremo a vedere. C'è da segnalare poi un'intervista in prima pagina sul quotidiano di Confindustria a Pasquale Angelo Santo, comandante del ROS dei Carabinieri, sull''ndrangheta che si fa banca al nord. L'infiltrazione della criminalità organizzata al nord è sempre più alta, sempre più intensa l'azione di contrasto, dice il comandante del ROS Pasquale Angelo Santo. L''ndrangheta, oggi la più strutturata, diffusa, ricca e potente delle mafie, è riuscita a colonizzare vaste aree del centro e nord Italia. In continua evoluzione la modalità di interazione con le imprese. L'erogazione del credito, spiega il generale, è uno strumento decisivo per l'occupazione illecita di quote di mercato, dice il comandante del ROS dei Carabinieri in questa intervista che poi si trova in dettaglio a pagina 6 del Sole 24 Ore di oggi. Al nord l''ndrangheta ancora più forte, crediti facili alle imprese. Ormai la criminalità organizzata ricorre alla violenza soltanto se costretta. L'infiltrazione della criminalità organizzata al nord è sempre più alta, dice il comandante del ROS dei Carabinieri, il raggruppamento operativo speciale, è il reparto ad alta specializzazione investigativa antimafia e antiterrorismo dei Carabinieri. Oggi si celebra il 205esimo annuale della fondazione. Per i Carabinieri, così come per le altre forze di polizia, la lotta alla mafia è obiettivo strategico. Nel quadriennio 15-18 sono stati 1645 i mafiosi arrestati, racconta il generale Angelo Santo. Il valore dei patrimoni illeciti recuperati, sequestri e confische, 1.441 milioni. Come ROS seguiamo 4 direttrici: individuare i componenti dei clan, catturare i latitanti, interrompere i traffici delittuosi, dal traffico di stupefacenti a quello di armi, per esempio, e poi la terza direttrice, il sequestro e confisca dei beni illeciti. La quarta, rescindere i rapporti collusivi intessuti con la politica e la pubblica amministrazione. La criminalità mafiosa non fa nulla a caso, dice il generale Angelo Santo. Rapporti funzionali con politici e amministratori garantiscono erogazioni pubbliche, appalti, assunzioni clientelari. Non c'è solo il risultato di arricchimento economico per l'associazione mafiosa, ma anche di consenso popolare. Si sostituisce allo Stato come ammortizzatore sociale. Il Nord Italia, a cominciare dall''ndrangheta, oggi la più strutturata, diffusa, ricca e potente della mafia, il Nord Italia è terreno fertile. L''ndrangheta ha colonizzato vaste aree del centro-nord. L'infiltrazione delle cosche calabresi nel settentrione è in aumento.
Le modalità di conquista sono cambiate, più sfuggenti e raffinate, dice il generale del ROS, il comandante dei ROS, Angelo Santo. I nostri sforzi si moltiplicano in una strategia articolata. Bisogna leggere i fenomeni criminali in modo complessivo. Quanto al fatto che la crisi economica abbia agevolato la penetrazione mafiosa, la corruzione o la collusione in affari illeciti è abituale per l'azione criminale. Il ricorso alla violenza è ridotto ai minimi termini. L'inabissarsi delle cosche è sempre più profondo e le modalità di interazione e relazioni dei mafiosi sono sempre più accurate e riservate. Si fa ricorso a telefonate con modalità protette. Gli affari della mafia al nord, certo, il territorio è il più ricco, vanno osservate le modalità di interazione delle cosche con le imprese da conquistare, sempre più audaci ed efficaci. Perché? Perché i mafiosi hanno a disposizione quantità enormi di capitali liquidi. Per loro l'erogazione del credito è strumento decisivo per occupazione illecita di quote di mercato. Trovano con facilità interlocutori disponibili, sono loro a offrirsi risolutori di sofferenze e situazioni di crisi. È come se fossero una banca dove l'accesso al credito segue ben altre regole, quelle mafiose. Il finanziamento erogato diventa spesso acquisizione di una partecipazione significativa nell'amministrazione societaria dell'impresa, perché l'imprenditore non riesce nel frattempo a restituire la somma prestata. Niente di nuovo per la verità. Comunque, pagina 6 del Sole 24 Ore di oggi, il generale dei ROS, il comandante dei ROS dei Carabinieri, sull''ndrangheta al nord. Il giornale invece apre la prima pagina con la comica finale: crisi congelata, Di Maio sale al Colle, offre un finto rimpasto di governo, il baratto fra il salvacantieri e il salvaroma e tregua armata, il flop di quota 100, più pensionati meno assunti. Insomma, l'è un disaster, scrive il giornale. Sempre in prima pagina sul giornale, a sorpresa la nuova Fiat è più francese del previsto, scrive Pierluigi Bonora, le nozze Fiat Chrysler Renault, il domani di Fiat Chrysler sarà più francese? Così parrebbe. La presidenza francese, insomma la Francia, lo Stato francese, sarà sempre azionista forte della quota transalpina di Fiat Chrysler Renault, 7,5% al posto dell'attuale 15% in Renault. Per questo motivo cercherà lo Stato francese di condizionare il più possibile le scelte della nuova azienda, con l'obiettivo di massimizzare i benefici della Francia in termini di occupazione e ricadute economiche. Si ricordi qui una frase di Enrico Cuccia: le azioni non si contano ma si pesano, scrive Bonora. Da parte italiana invece non si è capito se lo Stato sarà parte attiva di questo matrimonio. Ben difficile, perché lo Stato francese è azionista della Renault, lo Stato italiano ci per i merlo, perché non bisogna essere azionisti di imprese, no? Non bisogna nazionalizzare, avere capitali pubblici, dice l'Europa. A noi, in Francia e in Germania, se ne fottono ampiamente, per usare un'elegante perifrasi. Renato Mannheimer analizza invece il boom di voti volatili del Carroccio e a centropagina Luca Pazzo sul CSM che rischia la paralisi. Altri 2 pubblici ministeri si autosospendono, magistrati che si rifiutano di rispondere ad altri magistrati, membri del CSM che si sospendono prima che il loro nome finisca sui giornali, Consiglio Superiore della Magistratura sull'orlo della paralisi. Sullo sfondo una categoria in stato confusionale ai minimi storici del suo prestigio sociale. C'è anche il tramonto di Ilda Boccassini in prima pagina sul giornale, senza incarichi e più isolata. Vediamo anche la prima pagina di Avvenire. Qui l'apertura è dedicata a Papa Francesco. Fame di uguaglianza è il titolo principale del quotidiano cattolico. Francesco sottolinea il paradosso: molte leggi ma con meno diritti economici e sociali. La democrazia deve essere concreta, dice il Papa, no agli attacchi alla solidarietà, firmata la Carta di Roma, povertà e ambiente ferito, le minacce più gravi. Papa Francesco, scrive Avvenire, ricorda che non c'è democrazia con la fame, né sviluppo con povertà, né giustizia nella disuguaglianza. E bacchetta i dottrinari, dice lui, che vogliono smantellare i diritti sociali. Il Papa si dice preoccupato per gli attacchi mediatico-giudiziari a processi politici emergenti che mettono a rischio la democrazia, e lo fa parlando al Summit Panamericano dei giudici su diritti sociali e dottrina francescana, promosso dall'Accademia Scienze Sociali in Vaticano. Summit che ha partorito un documento finale firmato anche dal Pontefice, la Dichiarazione di Roma. Il dettaglio lo trovate oggi a pagina 19 di Avvenire.
Il Papa dice ai giudici panamericani: non bisogna svilire i diritti sociali, ingiustizia e mancanza di opportunità concrete generano violenza. Sempre da Avvenire poi, buona notizia, cala del 50% il numero delle nazioni a basso reddito. Secondo l'analisi della Banca Mondiale, i paesi dove il reddito medio è sotto i $400 sono scesi tra 2001 e 2019 da 64 a 34 e l'economia dei paesi emergenti o in via di sviluppo potrebbe crescere nel 2020 fino al 4,6%. Entro il 2030 il tasso di povertà può essere ridotto del 3%. Resta urgente fare riforme. Comunque, buona notizia, scrive in prima pagina Avvenire, e il dettaglio di questa la trovate a pagina 22, dimezzate nel giro di 20 anni fra 2001 e 2019 le nazioni a basso reddito, secondo la Banca Mondiale, cioè i paesi dove il reddito medio è sotto i $400. Infine, dalla prima pagina, l'editoriale di Giuseppe Anziani sulla ferita ingiustizia. CSM e tutta il bufera sulla magistratura. Nell'emozione di molti ormai, scrive l'editorialista di Avvenire, cosa scrive lo vediamo dopo la pausa. E lucevan le stelle. Sì, lo so che per realizzare tutti i progetti della Lega per l'Italia non bastano certo 2 parole, ma i 2 per 1000. Gli italiani sanno tutto e sanno pure che il codice per destinare alla Lega il 2 per 1000 è D43 e che lo si deve scrivere sulla dichiarazione dei redditi. Donar il mio solo pensiero, firma www.2per1000lega.it. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare. Sono Giovanna. Mondoflex. Voglio presentarvi una nuova promozione Mondoflex. Un materasso in memory, ergonomico, a 2 strati, completamente sfoderabile, a soli €199. Con Mondoflex dormite sonni tranquilli. Vi aspetto. A Treviolo e a Melzo, il sabato orario continuato. Mondoflex reti e materassi. A Treviolo, Melzo, Monza, Erba, Crema, Castelmella Briscia e Desenzano del Garda. Mondoflex, fornitore ufficiale Atalanta Bergamasca Calcio. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Ed ora, che tempo farà? Le previsioni meteo. A tutti buongiorno dal Centro Geofisico Prealpino di Varese. L'alta pressione si estende sul Mediterraneo e le Alpi con prevalenza di tempo estivo, ma correnti umide da sud portano a tratti maggiore instabilità. Nella giornata di oggi il tempo sarà in gran parte soleggiato e caldo, con temperature massime fino a circa 32 gradi sulla bassa pianura. In montagna formazione di nubi cumuliformi che daranno luogo a locali rovescio temporali nel pomeriggio. Nubi a tratti più consistenti domani, ma sempre in parte soleggiato, soprattutto in pianura, meno caldo. Transito di alcuni rovescio temporali tra tarda mattinata e pomeriggio, più probabili su Alpi e Prealpi, ma possibili localmente anche altrove. Venerdì e sabato prevarrà il sole, ma in montagna a tratti annuvolamenti e possibilità di isolati piovaschi. La tendenza infine per domenica solo in mattinata e poi maggiore instabilità e sviluppo di qualche temporale dal pomeriggio. È tutto, vi saluto e vi auguro una buona giornata. Avete ascoltato Che tempo farà? Le previsioni meteo. Cosa aspetti? Sostieni la nostra radio. Abbonati andando sul sito radiopadania.org. Clicca abbonati e segui le istruzioni. Facile, no? In 30 anni di attività ho avuto modo di vedere le cose più strane. Ho affrontato zombie, vampiri, licantropi, mutanti e spietati assassini. Ho vissuto le storie più assurde e le avventure più bizzarre. Ma la storia più incredibile di tutte è quella che sto per raccontarvi. E questa è la mia storia.
Ascoltate Movie Time con Vincent ogni sabato dalle ore 16. Torniamo ad Avvenire con l'editoriale di Giuseppe Anziani sulla magistratura. Ormai, nell'emozione di molti, scrive l'editorialista del Quotidiano Cattolico, l'affare Palamara dà il voltastomaco, cioè viene da vomitare. Le rivelazioni che giungono a sprazzi, il cerchio delle complicità potenziali, le dimissioni a cascata, le autosospensioni eccellenti, il coinvolgimento di istituzioni come il Consiglio Superiore della Magistratura, le procure, l'Associazione Nazionale Magistrati, le accuse di soldi, viaggi, gioielli, clientelismo e su tutto quella parola sporca e terribile, corruzione, stampata sulla copertina di un fascicolo penale. Una pugnalata di disgusto, scrive, vomitando Giuseppe Anziani. Lui dice di essere innocente, ce lo dimostrerà. Noi ce lo auguriamo con tutte le forze. Per noi stessi, perché se un impuro contagio corrode il mondo della giustizia, sono la fiducia e la speranza a morire. E già per prima cosa sarebbe giusto per noi non gettare il letame su tutto e tutti. I magistrati in Italia sono 10.000 e il loro lavoro di giustizia si svolge in prevalente silenzio, ognuno in persona allo Stato in presa diretta. Ogni giudice, piccolo giudice che pronuncia una sentenza in nome del popolo italiano, non ha capi, è soggetto alla legge e alla legge alla coscienza è fedele. Non possiamo perdere questo baluardo di purezza. Se qualcuno traligna, il rimedio è contenuto nel sistema. Seconda osservazione. Le malefatte di cui è accusato Luca Palamara non riguardano un mercato della giustizia, cioè giustizia marcia, ma un fatto, per così dire, clientelare in tema di nomine a incarichi dirigenziali. Brutta cosa, ma grazie al cielo cosa diversa da alto tradimento, da simonia. Dunque non è la stessa cosa, non è la stessa angoscia. È diverso se si tratta di lavare le mani unte di affaccendati rispetto all'immagine tragica di una disinfezione di un lebbrosario. Qualcosa peraltro deve cambiare, scrive l'editorialista di Avvenire, bontà sua, mentre il Foglio mette in prima pagina l'articolo del direttore Claudio Cerasa, accettare la realtà di un governo Salvini. Salvini non è un male minore rispetto a Di Maio, ma un governo Salvini, si domanda Cerasa, può essere male minore rispetto al modello Salvini-Di Maio? L'agonia del governo, il film del prossimo. Il trucismo, come sapete, Giuliano Ferrara chiama il truce Matteo Salvini, è un incubo, ma un exit strategy c'è e vale la pena parlarne. Ma un altro articolo degno di nota è quello di Giulio Meotti, in prima pagina sul Foglio. Viene dalla Germania l'osservazione di Bassam Tibi, sociologo siriano, ma che vive in Germania dal 1962, ha studiato a Francoforte con due giganti del pensiero contemporaneo come Theodor Adorno e Max Horkheimer, della celeberrima scuola di Francoforte, i quali al tempo del nazismo ripararono in America. Ebbene, oggi la denuncia di Bassam Tibi è molto chiara. La vita ebraica è in pericolo in Europa. Gli ebrei lasciano, parole pronunciate di fronte al Parlamento austriaco dall'intellettuale tedesco. Ai parlamentari di Vienna Bassam Tibi ha detto che l'antisemitismo contemporaneo spesso appare come una critica a Israele, personificato come l'ebreo mondiale che deve essere spazzato via. Dobbiamo combattere l'antisemitismo islamico, ha detto Tibi, che ha criticato il paragone tra islamofobia e antisemitismo, liquidandolo come pura ideologia, e si è lamentato che a parlare di antisemitismo islamico corri il rischio di essere etichettato come islamofobo. Dal Foglio vi segnalo anche un botta e risposta tra il direttore Cerasa e la ministra della Salute Giulia Grillo a proposito di demagogia, vaccini e salute. Botta e risposta, e poi l'articolo di Valerio Valentini, votare o no, i due fronti nella Lega di Capitan Tentenna che teme il Quirinale. Terza segnalazione, il pezzo di David Carretta sulla Commissione europea. C'è l'ipotesi che alla presidenza della Commissione vada la bulgara Kristalina Georgieva per mettere tutti d'accordo, vedremo. Intanto da segnalare anche a pagina 6 dell'inserto del Foglio di oggi il magistrato Guido Salvini, ex giudice istruttore del processo per la strage di Piazza Fontana a Milano, che dice è ora di riformare il Consiglio Superiore della Magistratura, le nomine in magistratura per sorteggio o a rotazione come per i dogi della Repubblica Veneziana. È il giorno in cui si discute nel plenum straordinario del CSM, convocato dopo l'esplosione delle polemiche sull'inchiesta di Perugia,
e nel documento firmato da tutti i togati e laici del CSM, tranne i 4 autosospesi, si parla di autoriforma e revisione critica e autocritica. Il magistrato Guido Salvini ragiona sul caso e dice di essere colpito da un fatto. La corruzione nel nostro mondo, dice il giudice Salvini, non avviene tanto all'interno dei processi, cosa che a volte accade ma è rara, quanto lungo il percorso per diventare capicorrente. I politici della magistratura in grado di avere predominio su tutti gli altri magistrati e decidere chi debba essere a capo degli uffici. È ciò che diceva Bruno Tinti, abbiamo visto prima sull'Italia Oggi. Stiamo parlando della Procura di Roma oggi, che vale ben più di un ministero. I ministri della giustizia vanno e vengono, mentre procure come quelle di Roma, con il loro potere di fatto discrezionale sull'esercizio dell'azione penale, sono in grado di condizionare la vita politica di un paese. Oltre a questo, il magistrato Salvini è colpito anche dall'ampiezza della rete di rapporti che emerge. Se non si trattasse di magistrati, dice Salvini, ma di politici o lobbisti, i giornali avrebbero già titolato l'inchiesta P3 o P4. Sembra si sia arrivati addirittura, per ottenere il risultato di collocare i propri amici ai posti giusti, a scavalcare i componenti cosiddetti laici del CSM, tant'è vero che Palamara avrebbe avuto contatti diretti con politici come Luca Lotti. È una notizia che abbiamo dato l'altro giorno, abbiamo letto sulla Verità, passata come acqua fresca, normale, no? Cosa si può fare? Per il giudice Salvini sarebbe necessaria una profonda riforma del CSM, del Consiglio Superiore della Magistratura, ma il CSM da solo non è in grado di farla. Lo strumento sarebbe un nuovo meccanismo elettorale, sorteggio dei consiglieri tra tutti i magistrati disponibili, magari suddivisi per anzianità e area geografica, oppure, come ha scritto Luciano Violante, un meccanismo a rotazione. Parte dei consiglieri decadrebbero, altri sarebbero eletti al loro posto nel giro di qualche anno. Ciò eviterebbe che l'elezione dell'intero Consiglio diventasse un appuntamento politico, un piccolo Parlamento, e il Consiglio tornerebbe a essere un organo di alta amministrazione. Vi segnalo infine dal Foglio di oggi un pezzo di Eugenio Cau, siamo a pagina 1 dell'inserto, sulla tempesta contro Big Tech. In America si aprono indagini dell'antitrust contro Facebook, Google, Amazon, Apple. Politica e opinione pubblica stanno cambiando. Dove porta l'epoca nuova della tecnologia? Questi temi di primo piano sui quotidiani di oggi. Adesso riprendiamo in mano, chiedo scusa, un attimo solo, riprendiamo in mano il Corriere della Sera. Lasciamo la prima pagina, il primo piano è dedicato alla rete di Palamara, l'incontro in hotel per spartirsi i voti. Torniamo al caso dell'indagine della Procura di Perugia, competente per le indagini sui magistrati romani, l'ipotesi di pressioni e condizionamenti nella scelta dei vertici di alcune procure, tra cui quella di Roma, la successione al procuratore uscente Pignatone. L'inchiesta vede coinvolti il PM Palamara, ex presidente dell'Associazione Nazionale Magistrati ex CSM, la rappresentanza centrista dei magistrati Unicos della sua corrente e il componente togato del CSM Luigi Spina, anche lui sotto inchiesta. Indagato anche il PM di Roma Stefano Fava per favoreggiamento e rivelazioni in segreto d'ufficio. Ebbene, alle riunioni anche il presidente della Lazio Lotito, che regala biglietti per le partite. Racconta dei numeri con l'esponente del PD Lotti sul dopo Pignatone. I summit convocati sempre di notte. L'ex sottosegretario del governo Renzi voleva vendicarsi per l'inchiesta Consip, scrive Fiorenza Sarzanini. Riunione per chiudere la partita del procuratore di Roma a tarda sera in un albergo romano. In sala ci sono il magistrato Palamara, i 2 parlamentari del PD Luca Lotti e Cosimo Ferri, 5 consiglieri del CSM. 2, si è scoperto ieri, sono Morlini, Unicost, Criscuoli, magistratura indipendente, che si sono poi autosospesi. Hanno reso ancor più drammatica la crisi all'interno del Consiglio Superiore della Magistratura, dove si era già dimesso Luigi Spina e si erano autosospesi Corrado Cartoni e Antonio Lepre. Nella settimana che va dal 9 al 16 maggio, 3 appuntamenti registrati, soprattutto di notte, quelli con il renziano Lotti e compagnia bella, e Cosimo Ferri, già magistrato e politico anche lui. Appuntamenti dunque di notte. La trattativa per la nomina ai vertici degli uffici giudiziari di Roma, ma anche Perugia e Brescia, è serrata. Palamara tira le fila, regista delle operazioni, e in alcuni di questi incontri coinvolge
Perfino il presidente della Lazio, Claudio Lotito, che lo omaggia di biglietti da distribuire agli amici. Sono gli atti processuali trasmessi dai magistrati di Perugia al CSM e al Ministero della Giustizia a rivelare i retroscena di trattative andati avanti per mesi per sistemare nei posti chiave magistrati di fiducia e aggiungere nuovi nomi a quella rete che Palamara ha costruito nel corso degli anni e avrebbe utilizzato per raggiungere lo scopo di far nominare un procuratore gradito e farla pagare a Pignatone e all'aggiunto Paolo Ielo, che aveva trasmesso ai colleghi di Perugia atti che lo potevano accusare di corruzione, lui, Palamara. La serata in albergo è decisiva. In quell'hotel alloggia Cosimo Ferri, è lì che giudici e politici decidono di vedersi. Cartoni Lepre, Palamara, Luca Lotti. Il Trojan, il virus inserito nel cellulare del magistrato, registra le conversazioni. Per almeno 2 ore vengono analizzate le ipotesi per riuscire a far prevalere il procuratore di Firenze Viola su quello di Palermo, Lo Voi, ma anche sul terzo candidato, il procuratore di Firenze Creazzo. Si fa la conta dei voti, eccetera, eccetera. Insomma, per quanto riguarda Lotti, tra le altre cose, voleva in qualche modo il sottosegretario Renziano vendicarsi dell'inchiesta Consip. L'ex sottosegretario del governo Renzi vuole vendicarsi di Pignatone e Ielo, che hanno chiesto il suo rinvio a giudizio per Consip, ma anche contare in futuro su una pubblica accusa a lui più favorevole. Perciò si spiega così che voglia escludere dalla corsa il procuratore Creazzo perché ha fatto arrestare i genitori di Matteo Renzi e a Firenze ha condotto inchieste sui familiari dell'ex premier. Dunque Creazzo non può diventare procuratore capo di Roma perché ha rotto le palle a Renzi, al papà di Renzi, alla mamma di Renzi e ha scondotto varie inchieste a Firenze sui familiari di Matteo Renzi. E oltretutto a Roma Pignatone e Ielo hanno chiesto il rinvio a giudizio di Lotti per il caso Consip. Mentre sempre dal Corriere della Sera Mattarella si dice sconcertato per tutta questa vicenda e veniamo alla politica, la telefonata tra Matteo Salvini e Luigi Di Maio, lo sblocca appalti, Di Maio al Quirinale dice andiamo avanti, rassicura Mattarella che chiede chiarezza, è un nome forte per l'Unione Europea e intanto Conte oggi è in Vietnam, non per metafora, poi affronterà l'Europa, aspetta a me cercare una garanzia per tutti, dice il Presidente del Consiglio. Ancora dal primo piano della politica interna, il retroscena sulla Lega di Marco Cremonesi, abbiamo filato d'amore, dice Salvini, ma per il leader leghista è sulle tasse il test decisivo, il Carroccio rivendica il Ministero agli affari europei. Salvini è convinto che il messaggio sul patto di stabilità sia arrivato a destinazione. Dopo il cannoneggiamento delle ultime settimane, dice Salvini, con Luigi abbiamo filato d'amore e d'accordo. Il senso delle sue parole è autentico, scrive il Corriere, mentre il partito euforico per il risultato elettorale deve mordere il freno. Le ombre sul governo non sono dissolte. Nella cordiale telefonata di ieri con Di Maio, dal punto di vista pratico abbiamo parlato solo del decreto sblocca cantieri. Il tema dei temi, quello su cui si gioca tutto, è il rapporto con l'Europa, la volontà salviniana di rompere la gabbia del patto di stabilità per abbassare le tasse. Salvini ripete a tutti che la telefonata di ieri è stata importante per chiarirci cosa vogliamo. È convinto che il messaggio sulla partita europea sia arrivato. Sono dispostissimo ad andare avanti. Basta che ci siano tanti sì su autonomia, flat tax e grandi opere. Spero che il sì coinvolga tutti. Così il Corriere della Sera, mentre sempre dal Corriere della Sera, stare al governo o rompere, dentro ai 5 Stelle battaglia, anche Casaleggio, secondo il Corriere, vuole le urne perché altrimenti la Lega ci assorbe voti. Giorno di panico in Parlamento, scrive ancora il Corriere della Sera, i deputati atterriti dall'ipotesi del voto, soprattutto chi rischia di non essere eletto. E ancora dal Corriere della Sera l'intervista a Berlusconi. Non esiste alternativa al centrodestra o nuove elezioni, lo vogliono anche la stragrande maggioranza dei leghisti. Non ci saranno passi indietro. Berlusconi dice serve una federazione fra i nostri partiti, unico programma, l'indicazione preventiva dei ministri. Bisogna fare al più presto. Nuovo governo oppure le urne, ora la federazione del centrodestra. Se Salvini non ci stesse, potreste dialogare con pezzi del centro-sinistra moderato da Renzi a Calenda?
Non è possibile alcuna intesa politica con esponenti del PD, risponde Berlusconi, e lo dico senza lasciare spazio ad alcuna ambiguità. Sempre poi dal Corriere, la questione del debito pubblico, arriva il no dell'Unione Europea all'Italia, oggi le raccomandazioni della Commissione, ma dice il ministro Tria, adesso si aprirà un negoziato a Bruxelles. E con ciò lasciamo la politica italiana. Sul Corriere della Sera andiamo rapidi. Pagina di politica estera, Trump che cavalcando la Brexit dice con la Gran Bretagna faremo accordi fenomenali, a Londra vede Farage, loda Boris Johnson e evita Corbyn, leader del partito laburista. Siamo sempre al Corriere della Sera, ma torniamo all'Italia con la pagina di cronaca dove si parla di un illustre anziano, Francesco D'Agati, 83 anni, è stato arrestato per concorso esterno in associazione mafiosa Clan Fragalà, considerato amico di Pippo Calò, cassiere della mafia, arrestato nell'85, un vecchio padrino, pacere tra i clan, decido io chi ha torto o ha ragione, in cella il boss 83enne, rappresentante della mafia in tutta Roma, dicono gli inquirenti. Mentre sempre dal Corriere della Sera c'è un'altra questione sollevata dal cronista giudiziario Luigi Ferrarella, una giudice, Paola Di Nicola, Tribunale di Roma, e una lettera di sollecito scritta a Salvini. Espellete quei 4 stranieri prima del processo. C'è chi lo leggerà come un assist a Matteo Salvini, un magistrato corrente di sinistra che sollecita più espulsioni di stranieri arrestati per violenza sulle donne, e c'è chi invece al contrario lo leggerà come una critica al ministro, un magistrato che fa rilevare il mancato ricorso alle espulsioni. Certo non capita tutti i giorni che un giudice delle indagini preliminari, mettendo insieme i precedenti di 4 stranieri da lei arrestati con accuse di violenza sessuale alle donne, scriva per conoscenza al capo di gabinetto del Ministero dell'Interno, oltre che a questore e prefetto, affinché sia valutata la possibilità di espellere gli indagati per pericolosità sociale al momento della scadenza dell'arresto e prima del processo. L'espulsione, scrive la GIP, sarebbe lo strumento per evitare la vittimizzazione delle persone offese, cioè le donne vittime di violenza, attraverso il rischio di reiterazione dei reati subiti, alla luce della Convenzione di Istanbul del Consiglio d'Europa sulla prevenzione e la lotta alla violenza contro le donne. La GIP è Paola Di Nicola, Tribunale di Roma, fu una dei giudici dei clienti delle prostitute minorenni dei Parioli. Toga di area progressista, già candidata alle primarie per il CSM nel 2014, corrente di sinistra. Espellete quei 4 stranieri prima del processo, dice la giudice, mandando per conoscenza anche una nota al capo di gabinetto del Ministero dell'Interno, cioè a Salvini. E sempre dal Corriere della Sera, andiamo rapidi, il tempo scorre implacabile, c'è da segnalare, questa qua è bella, questa ci divertiamo un attimo perché c'è una signora, anzi Ella Torretta, docente di lingua milanese presso Humaniter a Milano, che scrive sul Corriere della Sera di ieri: ho notato che è stata pubblicata la traduzione in napoletano della poesia L'infinito che Giacomo Leopardi scrisse a 20 anni. Mi permetto di inviare la mia traduzione in lingua milanese della suddetta poesia dell'Infinito di Leopardi e adesso, con sprezzo di ogni pericolo, me la propongo. Insomma, L'infinì è la traduzione della docente di lingua milanese Ella Torretta dell'Infinito di Leopardi. Modestamente ve la propongo nella mia interpretazione. L'infinì è il titolo. M'è sempre piaciuto stu deshabitat d'os e sta scesa che da ogni canton dell'ultimo orizzonte se pominga guardà. Ma se me metti e rimiri la grandezza di spazi senza fin e i misteriosi silenzi e la profonda pace che in del pensiero installi, per poc s'estremis no el me cœur. E come il vent senti il fluscià tra i piant, mi paragoni stavus all'infinì silenzi e mi ricordi l'eternità e i stagiun passai present. E viva, l'è la sua canzun, in sci, in sta immensità, nega il me penser e con dolcezza scarlighi in destumar. Capito? Comunque, Ella Torretta, docente di lingua milanese presso l'Humaniter, traduzione in milanese dell'Infinito di Leopardi. Non c'è limite in questa rassegna stampa. Mentre andiamo alla pagina economica,
Fiat Chrysler Renault, Parigi rinvia il consiglio di amministrazione, il board, sul tavolo fabbriche e governance. Volimmo comandare noi, dicono in Francia, lo Stato, questa roba brutta, lo Stato francese. Nuovo consiglio del gruppo francese stasera, alto là del sindacato che teme un regalo agli agnelli. Sul caso Whirlpool, Di Maio decida subito, la Whirlpool lo stop ai fondi pubblici, non si prende in giro lo Stato, dice il ministro Di Maio. Allarme della Will per lo stabilimento a Siena. E poi c'è l'Istat che dice che l'occupazione è in aumento soltanto per gli ultra cinquantenni. In aprile i lavoratori ultra cinquantenni salgono del 2,7%, in calo la fascia 35-49. Resta da segnalare la pagina di cultura del Corriere della Sera con l'ultimo libro dello scrittore maestro del thriller e del giallo americano Jeffrey Deaver, che l'ha ambientato sul lago di Como, il mio thriller sul lago di Como. Dopo 20 anni di indagine, lo scrittore fa sposare i suoi detective a Bellagio. Il maestro americano del giallo parla di scrittura, progetti, racconti di promesse editi da Solferino, la casa editrice del Corriere della Sera. Jeffrey Deaver ha alle spalle oltre 25 anni di carriera come scrittore di thriller. E lasciamo con ciò il Corriere della Sera, andiamo alla cronaca lombarda, dove c'è una questione di un'altra indagine per rifiuti abusivi e grandi profitti con bassi rischi, un guadagno di quasi 15.000 euro al mese, che fa esclamare a uno degli intercettati: roba da matti, se continuiamo un anno così. Ieri, seconda fase dell'inchiesta sul traffico di rifiuti, partita dal rogo di via Chiasserini, 14 ottobre 2018. 19 arresti, sequestro di 7 depositi, il business non si era fermato nonostante l'indagine che a febbraio aveva portato a 12 arresti. Quanti soldi dai rifiuti? È una roba da matti. Profitti e rischi bassi, il business non si ferma. Seconda fase appunto dell'indagine. Alessandra Dolci, procuratore aggiunto e coordinatrice della direzione distrettuale antimafia, e il generale Maurizio Ferla, comandante carabinieri tutela ambientale, sono coloro che hanno condotto l'indagine. A quale prezzo? Qui un quindicello alla settimana, dice uno, parlando di 15.000 euro al mese che prefigura di ricavare dal traffico di rifiuti. Le intercettazioni degli arrestati ieri, produttori, smaltitori, autotrasportatori, intermediari immobiliari dei capannoni, aggiuntisi ai 12 già arrestati il 27 febbraio. Con questo lasciamo il Corriere della Sera, anzi c'è da segnalare un'altra vicenda giudiziaria, quella del già carcerato Roberto Formigoni, ex presidente della Lombardia. Quadri, denaro, case e terreni sono le ultime confische a Formigoni, consegnate 4 tele da 70.000 euro, regali di Norberto Achille e Giuseppe Grossi. Diventa proprietà dello Stato anche il 50% della villa in Sardegna, pagata 3 milioni. Mancavano solo 4 quadri antichi, ora anche quelli fanno parte del patrimonio dello Stato, valore complessivo 70.000 euro. È ciò che rimaneva dei beni di Roberto Formigoni, ancora da confiscare dopo la condanna definitiva a 5 anni e 10 mesi dell'ex presidente della Lombardia. E lasciamo con ciò il Corriere della Sera. Dicevamo, in cronaca milanese va registrata anche sul Giornale la questione della fine del Ramadan, la preghiera, islamici all'aperto beffati dalla sinistra, dopo 8 anni ancora senza moschea, scrive il Giornale. E poi Lombardia, terra dei fuochi, la notizia di prima, 20 arresti per rifiuti tossici. La merda è diventata oro, dice uno degli intercettati, in maniera piuttosto icastica. Da Villa Literno a Milano è terra dei fuochi. Chissà se è vero, come dice il procuratore Francesco Greco, che oggi trafficare rifiuti rende più che trafficare droga, come diceva quell'altro là delle cooperative degli immigrati, lo ricorderete, di certo si rischia molto meno. Così alcuni soggetti a febbraio arrestati nelle indagini sul rogo di via Chiasserini se la son cavata con pene simboliche e sono tornati nel business della spazzatura. Ieri tornano a essere arrestati per l'intreccio d'affari che governa lo smaltimento abusivo dei rifiuti urbani a Milano. Mentre lasciamo la cronaca milanese con 2 pagine che Repubblica dedica a questa storiaccia, 3 anni di orrore sulla bimba disabile. Scimmia, dice la mamma, ti uccido. La madre dice al marito, odio mia figlia, la pizzico, portala in bagno e strangolala. E il padre, siamo stati in 2 a pestarla, arrestati mentre fuggivano verso l'Egitto. Sono 2 coniugi
appunto egiziani. L'intervista alla presidente del Tribunale per i minorenni di Milano, Maria Carla Gatto: cresce la violenza, sempre più bimbi picchiati. Nelle ultime settimane casi gravissimi, il piccolo ucciso dal padre, il parto di una tossicomane a Rogoredo, una mamma filippina dipendente dallo shabu, la droga. C'è tanto impegno, ma sempre meno risorse. Anche i servizi sono in difficoltà. Le indagini sociali e gli approfondimenti tardano ad arrivare. Così su Repubblica. Il Giorno, invece, mette in primissimo piano anche l'analisi del direttore del Quotidiano Nazionale, Michele Brambilla, sull'eutanasia a 17 anni in Olanda. Se questa è una vittoria, il titolo del pezzo. Noah Pothoven ha vinto la sua lunga battaglia. Cominciava così l'articolo di un grande giornale ieri. Noah Pothoven, olandese 17enne, ha vinto la sua lunga battaglia. Vinto. È guarita da una malattia? Ha ottenuto un riconoscimento, un successo sportivo? No, è morta, eutanasia. Noah Pothoven non aveva malattie fisiche, non era in coma o stato vegetativo, non aveva un cancro. Era una giovane, bella e sana, aveva però un male profondo nell'animo. Era stata violentata a 11 anni, non aveva mai superato quel dolore, gravemente depressa. Nessuno pensi che le croci dell'animo siano meno pesanti di quelle del corpo, anzi, però quel che colpisce, che viene da chiedersi è: ma davvero era impossibile salvarla? A una ragazza di 17 anni? Certo, è stata Noah a chiedere di morire. Quanti depressi lo chiedono? Ma siamo sicuri che aver esaudito il suo desiderio corrisponda ad aver fatto il suo bene? L'Olanda, paese evoluto dei diritti, che meraviglia, non come l'Italia, dove tanti condizionamenti bigotti avrebbero impedito il lieto fine. Ma sarà proprio così bello vivere in un paese che non sa tentare di salvare la vita a una ragazza di 17 anni? Che non sa offrire, non sa neanche provare a offrire una ragione di vita a una cittadina 17enne? Ma la cosa più orribile, conclude Brambilla, perché nessuno vuole giudicare né le autorità né i medici, né tantomeno questa povera ragazza. La morte impone silenzio e rispetto, quella per disperazione ne esige ancora di più, ma la cosa orribile appunto è un'altra. È la menzogna delle parole, non chiamare le cose col loro nome. Chiamare vittoria la fine di Noah è un inganno diabolico, è un'ipocrisia dettata dal politicamente corretto. Così Michele Brambilla. Mentre tra poco credo dovremo aprire la nostra rubrica del Qui Parlamento, e intanto però vi segnalo anche 2 pagine dedicate dal Quotidiano Nazionale allo sblocca cantieri. Salvini piega i 5 Stelle, Di Maio telefona al leghista, sospese per 2 anni alcune norme del codice degli appalti. C'è un'intervista a Gabriele Buia sul Quotidiano Nazionale, è il presidente dell'ANCE, l'Associazione Nazionale Costruttori Edili. Una bolgia, regole chiare o non si cresce, codice da rifare, ma senza creare vuoti normativi. Serve una scossa, non riusciamo a lavorare, le imprese di costruzioni stanno morendo. Serve un'accelerazione per le gare, ma qui nessuno vuole mani libere, gli imprenditori chiedono certezze, dice il presidente dell'ANCE. Bisogna intervenire sulle procedure a monte della gara, per le quali ci vogliono fino a 7 anni, senza investimenti resteremo gli ultimi in Unione Europea. Sempre sul Quotidiano Nazionale, poi vedremo tra poco anche la pagina dedicata a come cambia la previdenza, 10 modi per andare in pensione. Spunta anche il mega scivolo per le imprese con più di 1000 dipendenti di 7 anni, ma lo vediamo dopo, giusto appunto. Wow, che bella casa! Finalmente mi hai invitato! Chi ha parlato? Sono la Digital Radio, quella del sistema DAB+. E che ci fai qui? Non abiti nella mia auto. Ma io sono ovunque, anche in casa. Basta avere l'apparecchio giusto, con tanti contenuti extra e con il suono perfetto. Vivi anche in casa tutta la magia della Digital Radio. E ricorda, dal 2019 il sistema DAB+ è in tutte le auto nuove. Dibidi dobidi dab. Anche Radio Padania è in Digital Radio. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare. Qui Parlamento.
E apriamo come al solito all'interno della rassegna stampa la nostra finestra in collaborazione con il gruppo della Lega alla Camera. Quest'oggi abbiamo con noi Cristina Patelli, deputata piemontese della Lega e componente della Commissione Cultura della Camera. Buongiorno e grazie per essere con noi. Buongiorno a voi e grazie per l'invito. Grazie a lei per essere disponibile. Questa rubrica arricchisce la rassegna stampa, ci consente di entrare nei temi dei quali leggiamo dai giornali e dalle altre testate più o meno del mondo dell'informazione, ma anche ci consente di ragionare per esempio sul prossimo appuntamento elettorale che la vista, partiamo da lì, poi parliamo magari anche di questioni più generali perché stiamo appunto leggendo i giornali e quindi sa bene Patelli di cosa andremo a finire per parlare. Però domenica si vota a Biella al ballottaggio tra il candidato del centrodestra e il candidato proprio della Lega, appoggiata dal centrodestra, Claudio Corradino, e appunto invece il suo competitor che mi sembra sia a capo di una serie di liste civiche. Sì, esatto, sì. Rappresenta una lista civica ed è appoggiato esclusivamente da liste civiche. Però mi preme che sia chiaro a tutti che questo candidato che si chiama Dino Gentile, e mi fa sorridere anche che faccia parte di una lista civica, perché in questo momento sta ricevendo attestati di stima da tutto il centro-sinistra che è stato trombato dalle elezioni di domenica scorsa. Questo significa che tanto lista civica non è. E ritengo anche che siano tutti un po' patetici, sono tutti un po' patetici questi della sinistra che adesso sono qui a ricordare quanto lui sia un uomo di centro che vuole riformare Biella, e si tratta però in realtà di persone che palesemente di sinistra, ex democristiani, liberal borghesi, che hanno governato questa città per tanto tempo all'inizio della Seconda Repubblica. Quindi Gentile è, come si dice scherzosamente, l'uomo per tutte le stagioni e per tutte le realtà. E quello che mi preme ancora dire è che per Gentile Biella in realtà non conta nulla, perché la famiglia, diciamo, della sinistra l'ha già tradita quando è diventato sindaco e quando Forza Italia appunto gli ha offerto la candidatura a sindaco, quindi è stato eletto col centrodestra 2 legislature fa e di conseguenza vederlo adesso appoggiato da tutta la sinistra che è stata trombata a queste elezioni passate lo trovo veramente surreale. Tant'è che, ad esempio, Susta oggi difende Gentile, ma alle scorse elezioni, quando era candidato, lo pugnalò alle spalle preferendogli un altro. Ecco, Patelli, venerdì, se non sbaglio, uno dei 2000 Matteo Salvini che stanno girando per tutta Italia per la campagna elettorale arriva anche a Biella, se non erro. Oh, sì, questa è una notizia che abbiamo ricevuto per fortuna proprio ieri sera e ne stiamo felicissimi, anche perché ammetto che confidavamo moltissimo nella presenza di Matteo a Biella. Ora io non ero così ottimista, nel senso che non speravo che addirittura venisse a chiudere la campagna elettorale proprio a Biella. Proprio a Biella abbiamo scelto una location nella parte più periferica della città, proprio perché il concetto che vogliamo far passare, ed è quello appunto per cui si batte tanto il nostro candidato Claudio Corradino, è quello che tutta la città debba tornare ad essere, come dice l'altro candidato, ma lo dice tanto per dire, ma al centro dell'interesse e dell'attenzione dell'amministrazione. Quindi faremo una bellissima, ci sarà un comizio e poi ci sarà una bella festa di chiusura di campagna elettorale proprio nella parte più periferica che si chiama Villaggio. Ecco, da che amministrazione esce Biella e in che condizioni? E allora, Biella esce da un'amministrazione a marchio PD dove c'era un sindaco che si chiamava Cavicchioli, che peraltro è un avvocato di professione, e quindi vi lascio anche immaginare quale tipo di amministrazione abbia secondato in questi anni
è stato fautore e promotore dell'accoglienza incondizionata e l'apertura di tantissimi centri di accoglienza, tra cui addirittura 2 nel mio piccolo paese da 1500 anime, ne avevamo 40 ed è stato questo anche uno dei motivi per cui io mi sono scatenata come una bestia e mi sono iscritta alla Lega nel 2016, ho fatto la guerra all'amministrazione Cavicchioli e al mio sindaco e dopo qualche, diciamo, 1 anno e mezzo ho avuto la gratificazione grazie a Riccardo Molinari che ha avuto fiducia in me e sono stata eletta alle politiche. Quindi grazie a questa questione che è venuta fuori nel mio paese, poi vabbè grazie anche alla militanza che evidentemente è stata apprezzata, io sono oggi membro del Parlamento a Roma. Ecco, quindi Battelli, sono doppiamente grata. Biella è una città di 45.000 abitanti circa, se non sbaglio, famosissima naturalmente per il tessile di altissima qualità. Esatto. Per cos'altro? Qual è l'economia biellese? Di cosa necessita la città, il territorio e il comprensorio? Guardi, queste sono risposte molto semplici. Allora, Biella è stata negli anni un punto importantissimo del tessile, anche perché aveva, diversamente da tantissimi altri posti, la caratteristica di avere tutto qui, quindi dalla produzione, dai tessuti alla lavorazione, la confezione, avveniva tutto qui, diversamente da altre realtà dove invece magari il tessuto arrivava da un'altra parte, il confezionamento si faceva in un'altra zona. Biella aveva questa grandissima abilità di poter concentrare tutto nella zona. Ahimè, però, insieme a questa bellissima caratteristica, sempre parlando di 40 anni fa, perché purtroppo adesso il tessile ha subito un duro colpo con la crisi del 2008, ma pian pianino ci stiamo tirando su, purtroppo Biella ha un grave problema legato alle infrastrutture. Io infatti dico sempre che Biella è un pochettino la periferia dell'impero. Noi, tanto per darle un'idea, non abbiamo ancora ad oggi, siamo nel 2019, un collegamento diretto né con Torino né con Milano a livello di treni. Non abbiamo un'autostrada che colleghi Torino a Milano, quindi potete immaginare che una città, per quanto sia bella, per quanto abbia dei servizi che sono assolutamente competitivi con altre città, è una città dall'aria pulita, quindi è una città sana, abbiamo un ospedale che funziona, abbiamo delle scuole che lavorano molto bene, ma ahimè non abbiamo un servizio di trasporti che consenta intanto alle persone di andare a lavorare magari a Biella, a Milano o a Torino, ma soprattutto quello che mi preme, non siamo attrattivi per chi magari invece vorrebbe venire a vivere qui, che è un posto meraviglioso, e non può farlo perché i tempi di percorrenza per arrivare fino qui sono veramente troppo lunghi. Nonostante ci siano degli affari a livello immobiliare strepitosi, quando io racconto che qui con veramente pochi soldi si compra una casa, sia in città che in collina, i miei amici e le persone con cui parlo rimangono basite. Il problema purtroppo è arrivarci, quindi se si riuscisse a risolvere questo atavico problema legato alle infrastrutture, cosa su cui stiamo lavorando, sarebbe davvero un traguardo grandissimo. Per l'economia naturalmente poi il rilancio ne segue anche al discorso infrastrutturale, no? Conseguenze, essendo tutto legato, ovviamente anche l'economia, immaginando magari di avere i residenti, chi lavora a Milano è residente magari nella cintura di Milano, che con lo stesso tempo torna a casa o viene a Biella, può immaginare che come qualità di vita vivere in periferia a Milano, vivere qui diciamo nella provincia di Biella è tutta un'altra cosa. Allora, seguiremo l'andamento appunto del voto. Che aria si respira secondo lei, Patelli? Ma si sbilanci. Prego? Si sbilanci. No, lo dico simpaticamente, no, le chiedo che tipo di sensazioni ha, insomma. Per il ballottaggio, sì, intende? Per il ballottaggio, certo. Allora, io quello che le posso dire è che ce la stiamo mettendo davvero tutta e il nostro candidato sindaco è una persona
splendida, è una persona che ha amministrato la città di Cossato, che è il secondo paese più grande del Biellese, per 10 anni ed è stato riconfermato appunto il secondo anno, e ha lavorato molto molto bene, perché è una persona semplice, che sa stare tra la gente, che è sempre presente quando c'è un problema, risponde al telefono e ha ben chiaro come si amministra un paese. L'unica critica che gli hanno fatto, perché come al solito le critiche arrivano sempre per tutti, è che non sia in grado di amministrare una città come Biella. In realtà Biella, ripeto, non è una metropoli, di conseguenza le stesse qualità che ha dimostrato di avere su Cossato sarà assolutamente in grado di mantenerle e di dimostrare di essere assolutamente all'altezza di amministrare anche una città come Biella. È una persona con una presenza forte e conosciuta ed è riconosciuta diciamo dalle persone della nostra città. Quando va in giro ed è oramai gira come una trottola oramai da un mese, riceve apprezzamenti, strette di mano ovunque, quindi il clima è assolutamente positivo. L'alternativa sinceramente è tornare al passato con un sindaco che ha lavorato poco e male per la città e che adesso oltretutto è appoggiato dalla sinistra. Quindi se abbiamo mandato a casa la sinistra 10 giorni fa, non vedo perché farla riuscire dalla porta votando questo Dino Gentile, che francamente è impresentabile. Allora, ci rimane giusto il tempo adesso, prima di salutarci. È anche il mio vicino di casa, tra l'altro. Ci rimane giusto il tempo, Patelli, prima di salutarci, per fare una domandina così semplice. Tiene il governo e la maggioranza? Stiamo parlando di Roma adesso, del governo. Sì, ho capito. Allora, assolutamente sì, il governo tiene, Salvini ha dato la sua parola. Mi sembra che ieri sera il clima fosse molto più distensivo, quindi dal momento che il mio capitano è un uomo che mantiene le promesse, sono sicura che il governo terrà e sicuramente riusciremo a fare tutto quello che ancora non è stato fatto e che è nel contratto di governo. Ho sentito con piacere, tra l'altro, visto che una delle questioni più sul tavolo, diciamo, che danno problemi è la questione TAV, e da piemontese è una questione che io sento tantissimo, e come Matteo sono dell'idea che quando si inizia un'opera non la si possa poi interrompere a metà, perché è meglio andare avanti piuttosto che tornare indietro, ma mi risulta che dall'Europa ci abbiano garantito un finanziamento che arriva al 55% rispetto al 40% dei periodi scorsi. Quindi se dobbiamo fare un'analisi costi-benefici e su quella si deve basare la scelta se andare avanti o meno con la TAV, direi che a questo punto ci sono tutti i presupposti per andare avanti. Allora, Patelli, ultima cosa, poi ci salutiamo veramente. Io le chiedo una cortesia a questo punto di carattere personale. Uscendo da Montecitorio, magari si fa un bel caffè da Giolitti, e non ci vado quasi mai, sono abbastanza tanto da bar. Comunque, un caffè ce lo si può permettere, no? In questo storico caffè del 1900. Un gelato. Un gelato, è fantastico. E poi dopodiché, se mi fa un favore, non è molto distante Palazzo Madama, no? Il Senato della Repubblica Italiana. Può fare una capatina lì per conto mio, del direttore di Radio Padania, e cercare del senatore Alfonso Ciampolillo. Lo stiamo cercando da giorni. Io vorrei parlargli. Ha parlato col Fatto Quotidiano. È un nostro amico, ci ha denunciato ai carabinieri per una serie di reati molto gravi, e la Procura di Roma ha appena aperto un'inchiesta su Radio Padania sulla denuncia del senatore Ciampolillo, il quale peraltro non riusciamo a parlargli. Può intercedere lei? Ma assolutamente sì, sarà la prima cosa che farò oggi pomeriggio appena finisco il lavoro in commissione. Si faccia dare il suo bel numero di telefono, che noi lo chiamiamo e gli facciamo spiegare in diretta qui come mai Va bene, cercherò di attivare tutte le mie armi di persuasione per riuscire a convincerlo a farmi dare il numero e poi farmi chiamare. Delle quali peraltro non dubito, onorevole Patelli. Io la ringrazio. Troppo gentile. La ringrazio, grazie a Cristina Patelli, che è stata molto simpaticamente con noi. Grazie per l'ospitalità, a presto e vi auguro buon lavoro. Missione Ciampolillo.
Ho già memorizzato. Benissimo, grazie ancora e buona giornata e in bocca al lupo per il voto di domenica. Viva il lupo, viva il lupo. Grazie. Qui Parlamento. Il senatore Ciampolillo, ne parleremo tra poco anche con il nostro amministratore Davide Franzini, che è lì che se la cosa ride, gli devo chiedere all'amministratore, perché non c'è niente da ridere. Il senatore Ciampolillo ci vuole tappare la bocca, ci vuole chiudere la baracca coi burattini, e uno dei burattini so pure io, quindi non è che il burattino che sta per essere chiuso dentro la baracca e la baracca data a fuoco debba ridere, non c'è niente da ridere. Così come non c'è niente da ridere su un'altra questione della quale puntualmente ci occupiamo tutti i giorni per grande passione, per convinzione, con la testa, con la pancia, col cuore. Benvenuto, buongiorno a Maurizio Bolognetti, giornalista di Radio Radicale, segretario dei Radicali Lucani. Non ti sto più a presentare, Maurizio, perché ormai Maurizio, un amico, è una persona che sta facendo una lotta molto, molto radicale, permettimi di dirlo senza giochi di parole, molto radicale, per una serie di principi che abbiamo ricordato in questi giorni, che non sono solo la vita di Radio Radicale, ma la vita del diritto, il diritto alla vita, scusami il gioco di parole che anche in questo caso non vuole essere un gioco, la libertà di espressione, l'articolo 21 della Costituzione e insomma il dialogo anche, soprattutto, perché possiamo essere anche in disaccordo su molte cose, ma dire a qualcuno muori e poi vediamo che non c'è più niente da vedere non mi sembra una posizione umanamente sostenibile, prima ancora che politicamente. Allora, oggi abbiamo dato conto in rassegna stampa, Maurizio, di una novità. Qua stiamo accumulando giorno dopo giorno argomenti di cui discutere e vedremo di smaltirli tutti. Però oggi Repubblica è l'unico quotidiano di oggi che esce in prima pagina con questo titolo: Radio Radicale, convenzione verso la proroga. Si dà conto nell'articolo del fatto che il ministro Di Maio avrebbe rivisto la sua posizione e sbloccato il no dei 5 Stelle alla mozione su Radio Radicale per salvarla. Adesso io non lo so se questa notizia sia fondata, se lo sia verificheremo nel corso della giornata, e magari infatti, confido anche nelle tue antenne, però sarebbe, insomma, se la notizia dovesse ricevere conferma. Tra l'altro leggo anche che mi sembra di aver capito che oltre al niet venuto meno, e non possiamo che esserne felici se così dovesse essere, anche i senatori leghisti hanno mantenuto in pieno la linea che pure era stata espressa di Matteo Salvini. Da Matteo Salvini nei giorni scorsi. Se ho letto bene, ma dammi conferma, insomma. Sì, ma Repubblica sbaglia un nome perché si parla dell'emendamento di Capitanio, no? Il deputato leghista che ha presentato questo emendamento al decreto crescita di cui avevamo pure parlato, no? Una soluzione ponte per coprire quest'anno e per poi appunto aprire la discussione. Poi insomma vediamo cosa accadrà. Anche in base alle indicazioni, diciamo, della GP. No, io lo spero caldamente, perché pur sostenendo completamente... Però intanto posso dirti una Dimmi. cosa, ma questa giornata, non solo questa, posso dedicarla anche a voi, a te. Sì, no, te ne avrei parlato, perché io... Digiuno, intendo dire questa giornata di digiuno su questa storia un po' bruttina che stai raccontando della denuncia, insomma. Mi senti? Sì, ti sento, Maurizio, no? Ti lasciavo esprimere la motivazione del tuo gesto, voglio che tu dica, che esprima. Ma io dico che, l'ho detto e l'ho ribadito, questa radio da cui sto parlando ha il diritto, credo, di poter continuare a far ascoltare la sua voce. Lo hai detto tu prima, siamo d'accordo, siamo in disaccordo, non è questo il punto. È una voce, questa voce non va spenta, non devono esserci tentativi di limitare la capacità di questa emittente radiofonica di raggiungere il massimo potenziale d'ascolto. Deve essere messa anche questa emittente radiofonica nelle condizioni di poter continuare a raccontare le cose che ritiene di dover raccontare. In questo paese abbiamo bisogno non di spegnere voci, ma di accendere voci. In questo paese abbiamo bisogno di dibattito. In questo paese abbiamo bisogno di mettere la parola fine a quello che c'è da troppo tempo.
che è un reiterato attentato ai diritti politici del cittadino. Andate a leggere cosa dice l'articolo 294 del codice penale. Chiunque con violenza, minaccia o inganno, temo che da molto molto tempo, non da oggi, sia chiaro, da molto troppo tempo si consumi un inganno. Ma del resto tu ricorderai, Giulio, un signore chiamato Marco Pannella che a un certo punto andò in una tribuna televisiva, e stiamo parlando di 40 anni fa e basta, imbavagliato, perché appunto, ecco, allora qui non abbiamo bisogno di spegnere voci, qui abbiamo bisogno di far esplodere il dibattito, la riflessione necessaria su temi importanti che riguardano la vita di noi tutti, siano essi la giustizia, l'ecologia, le riforme istituzionali, che paese vogliamo, che ruolo dello Stato rispetto al cittadino, i costi del proibizionismo. Ce ne sono di cose di cui discutere, su cui riflettere, ma appunto di cui discutere, su cui riflettere, su cui dovrebbe esplodere il dibattito, e di una cosa siamo certi: non abbiamo certo bisogno di spegnere voci, di negare pluralismo e di avere magari meno conoscenza. Questo sicuramente, di questo non abbiamo bisogno. Allora quella motivazione è questa. Allora la mia giornata, questa giornata di digiuno, io la dedico anche a te, a voi, a questa emittente radiofonica che da 8 giorni mi sta ospitando, prendo i suoi microfoni e dando anche ai suoi ascoltatori la possibilità di dire ciò che pensa, a volte nettamente, insomma, avverse, le opinioni nettamente avverse a quelle che io esprimo, ma va bene, è prezioso anche questo, ed è su questo magari che riflettiamo, provando tutti quanti ad ascoltarci e ad avere la necessaria attenzione. Attenzione, è una cosa preziosa e importante, senza quella credo che non si va da nessuna parte. Allora, poi staremo a vedere, io ti ringrazio intanto Maurizio, staremo a vedere anche in giornata se si arriva alla soluzione concreta per quanto riguarda Radio Radicale. Poi cercheremo... se trovi Ciampolillo fammelo sapere. No, poi io devo cercarlo assolutamente, devo parlarci, perché io voglio capire qual è la motivazione profonda, anche in questo caso, di una iniziativa. Dico in sostanza, perché il senatore Ciampolillo dice: ma voi non potete trasmettere su base nazionale perché siete classificati come radio locale. Allora, a questo punto troviamo una soluzione, e che Radio Padania sia messa in condizioni di trasmettere immediatamente e tranquillamente e serenamente su base nazionale. Io credo che l'approccio dovrebbe essere questo, non l'approccio tentiamo di farli chiudere. No, ma denunciati ai carabinieri come dei malfattori da strada. Tra parentesi, francamente voglio dire, insomma, abbiamo cose un po' più importanti di cui occuparci. Su questi temi, tra l'altro, c'è in corso da anni una revisione anche normativa all'interno del Ministero dello Sviluppo Economico, cioè quello che fu il Ministero delle Poste e Telecomunicazioni, no? Perché è un'epoca nella quale tu non puoi più parlare di locale o nazionale, cioè siamo anche su internet, quindi appunto io mi sono permesso di ironizzare dicendo: il senatore Ciampolillo può andare anche dai carabinieri di Rio de Janeiro a presentare una denuncia, perché a questo punto, cioè, anche, che senso ha la distinzione? Certo. E tra l'altro io vi ascolto in streaming. Appunto, quindi diciamo è un canale ancora diverso dal digitale, quindi vabbè, insomma, ne parleremo con lui. Io voglio capire il motivo, è il motivo di fondo che mi incuriosisce. Uno che va, diciamo, pervicacemente, va anche a Brescia ad ascoltare la sola frequenza FM rimasta e dice: si ascolta nel raggio di 300 metri. Beh, è ovvio che si ascolti nel raggio di 300 metri se c'è una potenza di 20 watt. E allora qual è il problema? Cioè, il problema di fondo è: perché questa ostilità? Io voglio aprire la trasmissione anche al senatore Ciampolillo e capire le sue profonde motivazioni, perché lo spirito anche in quel caso lì è quello di comprendere, no? Di dialogare. Ci sarà pure un motivo per cui un parlamentare della Repubblica ha questa pervicacia nel voler chiudere o comunque mettere bastoni tra le ruote a un emittente che tra l'altro rischia di essere una cosa anche spiacevole per il suo stesso ministro, no? Per Di Maio, perché Ciampolillo parla di eventuali abusi
anche a carico degli uffici ministeriali competenti, che sono quelli del Ministero dello Sviluppo Economico. Ma questo è un dettaglio, per carità, vuol dire che lui è integerrimo al punto tale da sfidare perfino il ministro del suo partito, per certi versi, no? Diamogli questo credito, però io voglio capire di fondo qual è la motivazione base per questa battaglia incredibile. Intanto questa battaglia, io te lo preannuncio, diventa anche la mia. A iniziare da oggi, e anche io ovviamente spero di poter prendere un po' di fiato. Anzi, Maurizio, ma questa battaglia è la mia battaglia. Maurizio, due cose, perché dobbiamo salutarci di nuovo, avendo lasciato alle spalle una serie di questioni delle quali discutere. Tu hai tirato fuori anche una bellissima lettera della quale parleremo peraltro, dal carcere di Rossi, vabbè, insomma, ne parliamo perché il tempo è poco. Quindi due cose. Allora, la prima, io ti chiedo, quando e se avremo con noi il senatore Ciampolillo, di farci una chiacchierata insieme, visto che ormai siamo compagni di avventura radiofonica, giusto? Volentieri, assolutamente. E seconda cosa, ti chiedo come stai, perché il tono della tua voce e la fotografia che ho visto stamattina mi rimandano anche a uno stato fisico, direi preoccupante, posso dirlo? In amicizia? Sì, no. In schiettezza? Lo puoi dire perché ovviamente oggi siamo al sesto giorno di digiuno, che significa solo acqua e confesso un po' di caffè amaro per evitare insomma di incorrere in conseguenze peggiori. Stamattina ho fatto un prelievo, è venuto un infermiere a casa per fare un prelievo del sangue, per controllare un po' qual è la situazione di alcuni parametri. No, chiaramente benissimo non sto, sono molto chiaramente sottopeso, con le conseguenze che questo pure sta determinando, però il punto è che, lo hai detto tu, io non voglio ripeterlo, c'è un passaggio del preambolo allo statuto del Partito Radicale che a me piace molto e che recita così: per la difesa con la vita, del diritto, della legge. Io ritengo che stiamo provando a difendere cose che sono importanti quanto la vita stessa, che sono come l'aria che respiriamo, per citare Giacomo Matteotti, e quindi se sono come l'aria che respiriamo dobbiamo magari anche mettere in preventivo di rischiare un po' qualcosa, ovviamente esercitando il massimo di prudenza possibile. Guarda, posso anche preannunciarti che se nell'arco della giornata dovessi, insomma, perché vogliamo capire meglio queste cose, capire che ci stiamo avviando finalmente alla conclusione di questa annosa vicenda, ma in attesa poi magari del voto definitivo, ecco, anche per corrispondere all'impegno che c'è stato da parte di tanti su questo, magari passo allo sciopero della fame, torno ai 3 cappuccini e abbandono il digiuno. Però insomma vediamo cosa succede nell'arco di queste ore. In ogni caso noi ci sentiamo domani mattina. Grazie a Maurizio. Un abbraccio a te e buona giornata. Viva Radio Padania, viva Radio Radicale. A domani Maurizio. A domani. Ci salutiamo per il momento, ci ritroviamo tra poco, perché sulla notizia avremo modo di parlare con l'amministratore di RPL, Davide Franzini. Abbiamo diversi argomenti, è un eufemismo questo naturalmente, e oltre alla campagna per gli abbonamenti parleremo anche di quello di cui abbiamo parlato finora, cioè della nostra radio, della Procura di Roma, dell'inchiesta su RPL. A tra poco, tanto però ci prendiamo un pochino di pausa, qualche minuto, facciamo tutte le cose per bene, con la sigla tradizionale, quella di Matteo Salvini, affiancata a quella nuova, con il pezzo musicale di oggi. E tra pochi minuti, mi raccomando, state in linea perché parliamo di cose interessanti che partono dalla nostra stessa radio. Ciao Ruspa, come butta? Guarda che sei in onda!